Il giorno dei morti, capitolo primo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitare il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, ottobre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo primo. Il giorno dei morti. Io vedo com'è questo giorno oscuro. Vedo nel cuore, vedo un camposanto con un fosco cipresso alto sul muro. E quel cipresso fumido si scaglia allo scirocco, a ora in pianto sciogliesi l'infinita nuvolaglia. O casa di mia gente, unica e mesta, o casa di mio padre, unica e muta, dove l'inonda e muove la tempesta. O camposanto che sì crudi inverni hai per mia madre gracile sparuta, oggi ti vedo tutto sempiterni e crisantemi, a ogni croce roggia pende come abbracciata una ghirlanda, donde gocciano lagrime di pioggia. Sibila tra la festa lagrimosa una folata e tutto agita e sbanda, sazio ogni morto di memorie posa. Non i miei morti, stretti tutti insieme, insieme tutta la famiglia morta sotto il cipresso fumido che geme, stretti così come altre sere al fuoco. Urtava come un povero alla porta il tramontano con brontolio roco. Piangono. La pupilla umida e pia ricerca gli altri visi a uno e forma un'altra lagrima per via. Piangono e quando un grido che esce stretto in un sospiro mormora nessuno. Cupo rompe un singulto lor dal petto. Levano bianche mani a bianchi volti, non altri, udendo il pianto disusato, sollevi il capo attonito ed ascolti. Posa ogni morto, e nel suo sonno culla qualche figlio dei figli, ancor non nato. Nessuno, i morti miei gemono, nulla. O miei fratelli, dice Margherita, la pia fanciulla che sotterra al verno si risvegliò dal sogno della vita. O miei fratelli, che bevete ancora la luce, a cui mi mancano in eterno gli occhi assetati della dolce aurora. O miei fratelli, nella notte oscura, quando il silenzio v'opprimeva e vana l'ombra formicolava di paura, io veniva leggera al vostro letto. Dormite, vi dicea soave e piana, voi dormivate con le braccia al petto. E ora io tremo nella bara sola, il dolce sonno ora perdei per sempre, io senza un bacio, senza una parola. E voi, fratelli, o miei minori, nulla. Voi che cresceste, mentre qui per sempre io son rimasta timida fanciulla. Venite intanto che la pioggia tace, se vi fui madre e vergine sorella, ditemi, Margherita, dormi in pace. Ch'io loda il suono della vostra voce, ora che più non romba la procella, io dormirò con le mie braccia in croce. Nessuno, dice, e si rinnova il pianto, e scroscia l'acqua, un impeto di vento squassa il cipresso e corre il camposanto. O figli, geme il padre in mezzo al nero fischiar dell'acqua, o figli che non sento più da tanti anni. Un altro cimitero forse v'accolse e forse voi chiamate la vostra mamma, nudi abbrividendo sotto le nere sibilanti acquate. E voi le braccia dall'asil lontano a me tendete, siccome io le tendo, figli, a voi disperatamente invano. O figli, figli, vi vedessi io mai, io vorrei dirvi che in quel solo istante per un'intera eternità va mai. In quel minuto avanti che morissi, portai la mano al capo sanguinante, e tutti, o figli miei, vi benedissi. Io gettai un grido in quel minuto, e poi mi pianse il cuore, come pianse e pianse, e quel grido e quel pianto era per voi. Oh, le parole mute ed infinite che dissi, con qual mai strappo si franse la vita viva delle vostre vite. Serba la madre ai poveri miei figli, non manchi loro il pane mai, né il tetto, né chi li aiuti, né chi li consigli. Un padre, o Dio, che muore ucciso, ascolta. Aggiungi alla lor vita, o benedetto, quella che un uomo, non so chi, m'ha tolta. Perdona all'uomo che non so, perdona. Se non ha figli, egli non sa, buon Dio.
e se ha figlioli in nome lor perdona. Che sia felice, fagli le vie piane, dagli oro e nome, dagli anche l'oblio, tutto, ma i figli miei mangino il pane. Così dissi in quel lampo senza fine, vi chiamai muto, esangue, a uno, dalla più grandicella alle piccine. Spariva agli occhi il mondo fatto vano, in tutto il mondo più non era alcuno, udii voi soli singhiozzar lontano. Dice, e più triste si rinnova il pianto, più stridula, più gelida, più scura, scroscia la pioggia dentro il camposanto. No, babbo, vive, vivono. Chi parla? Voce velata dalla sepoltura, voce nuova eppur nota ad ascoltarla. O mio Luigi, o anima compagna, come ti vedo abbrividire al vento che ti percuote, all'acqua che ti bagna. Come mutato, sembra che tu sia un bimbo ignudo, pieno di sgomento, che chieda a notte al canto della via. Vivono, vive, non udite in questa notte una voce querula argentina portata sino a noi dalla tempesta. È la sorella che morì lontano, che in questa notte povera bambina chiama, chiama dal poggio di Sogliano, chiama, oh poterle carezzare i biondi riccioli qui tra noi, fuori del nero chiostro, dei sotterranei profondi. Un'altra voce tu, fratello, ascolta, dolce, triste, lontana, il tuo Ruggero in cui, babbo, moristi un'altra volta. Parlano i morti. Non è spento il cuore, né chiusi gli occhi, a chi morì cercando, a chi non pianse tutto il suo dolore. E or, per quanto stridula di vento, ombre ne dividesse, a quando udrei come da vivo il tuo lamento. O mio Giovanni, che vegliai, che ressi, che curai, che difesi, umile e buono, e morii senza che ti rivedessi. Avessi tu provato di quell'ora ultima il freddo e or quest'abbandono, gemendo a noi ti volgeresti ancora. Ma se vivete, perché, morti cuori, solo è la nostra tomba illacrimata, solo la nostra croce è senza fiori? Così singhiozza Giacomo, poi geme. Quando sola restò la nidiata, Iddio lo sa come vi crebbi insieme. Se con pia legge l'umili vivande tra voi divisi e destinai dei pani il più piccolo a me che ero il più grande, se ribevvi le lacrime ribelli per non far voi pensosi del domani, se il pianto piansi in me di sei fratelli, se al sibilar di questi truci venti, al rombar di quest'acque io suscitava la buona fiamma d'eriche e sarmenti, e io, quando vedea rosso ogni viso, e più rossi i più piccoli, tremava sì del mio freddo, ma con un sorriso. Ma non per me, non per me piango. Io piango per questa madre che, tra l'acqua, spera, per questo padre che desia nel fango, per questi santi, o fratel mio, che vivi, di cui morendo io ti dicea, ma era grossa la lingua e forse non udivi. Io vedo, vedo, vedo un camposanto, oscura cosa nella notte oscura, odo quel pianto della tomba, pianto d'occhi lasciati dalla morte attenti, pianto di cuori cui la sepoltura lasciò, ma solo di dolor, viventi. Lodo, ora scorre libero, nessuno può risvegliarsi, tanto è notte, il vento è così forte, il cielo è così bruno. Nessuno udrà. La povera famiglia può piangere, nessuno al suo lamento può dire altro è mio figlio, altra è mia figlia. Aspettano, oh che notte di tempesta, piena d'un tremulo ululo ferino, non s'ode per le vie suono di pesta. Uomini e fiere, in casolari e tane, tacciono, tutto è chiuso, un contadino socchiude l'uscio del tugurio al cane, piangono, io vedo, vedo. Vedo, stanno in cerchio, avvolti dall'assidua romba, aspetteranno ancora, aspetteranno. I figli morti stanno avvinti al padre, invendicato, siede in una tomba. Io vedo, in mezzo a lor mia madre. Solleva i morti, consolando gli occhi, e poi furtiva esplora l'ombra. Culla due bimbi morti sopra i suoi ginocchi. Li culla e piange con quegli occhi suoi, piange per gli altri morti e per sé nulla, e piange, o dolce madre, anche per noi. E dice, forse non verranno, ebbene, pietà, le tue due figlie, o sconsolato, dicono ora in ginocchio un po' di bene. Forse un corredo cuciono che preme, per altri tutto il giorno hanno agucchiato sospirando insieme. E solo a notte i poveri occhi smorti hanno levato a un gemer di campane, hanno pensato, invidiando, ai morti.
Ora in ginocchio pregano Maria, al suon delle campane, alte, lontane, per chi qui giunse e per chi resta in via, là, per chi vaga in mezzo alla tempesta, per chi cammina, cammina, cammina e non ha pietra ove posar la testa. Pietà pei figli che tu benedivi, in questa notte che non mai declina, orate requie o figli morti ai vivi. O madre, il cielo si riversa in pianto oscuramente sopra il camposanto. Fine del capitolo primo. Capitolo secondo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitare il sito librivox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli, capitolo secondo. Dall'alba al tramonto. Primo, alba festiva. Che hanno le campane che squillano vicine, che ronzano lontane? È un inno senza fine, or d'oro ora d'argento, nell'ombre mattutine. Con un dondolio lento implori, o voce d'oro, nel cielo sonnolento. Tra il cantico sonoro il tuo tintinno squilla, voce argentina, adoro, adoro, dilla, dilla, la nota d'oro, l'onda pende dal ciel tranquilla. Ma voce più profonda, sotto l'amor rimbomba, par che al desio risponda la voce della tomba. Secondo, speranze e memorie. Paranzelle in alto mare, bianche bianche, io vedeva palpitare, come stanche, o speranze, ale di sogni per il mare. Volgo gli occhi e credo in cielo rivedere paranzelle sotto un velo, nere nere, o memorie, ombre di sogni per il cielo. Terzo, scalpitio. Si sente un galoppo lontano. È la che viene, che corre nel piano con tremula rapidità. Un piano deserto, infinito, tutto ampio, tutt'arido, eguale. Qualche ombra d'uccello smarrito che scivola simile astrale. Non altro. E si fuggono via da qualche remoto sfacelo. Ma quale, ma dove gli sia, non sa né la terra né il cielo. Si sente un galoppo lontano, più forte, che viene, che corre nel piano, la morte, la morte, la morte. Quarto, il morticino. Non è Pasqua d'ovo? Per oggi contai di darteli i piedi. È Pasqua, non sai? È Pasqua, non vedi il cercine nuovo? Andiamoci a Mimmi, lontano, lontano, din don. Oh, ma dimmi, non vedi coi mano il cercine nuovo, le scarpe d'avvio? Sei morto, non vedi, mio piccolo cieco, ma mettile ai piedi, ma portale teco, ma diglielo a Dio, che mamma ha filato sei notti e sei dì, sudato, vegliato per farti, oh, così, le scarpe d'avvio. Quinto, il rosicchiolo. Per te l'ha serbato, soltanto per te, povero angelo. Ed eccolo, o pianto, lo vedi? Un rosicchiolo secco. Moriva sul letto di strame, tu, bimbo, dormivi sicuro. Che pianto, che fame, ma c'era un rosicchiolo duro. Ma ella guardava lunghe ore, guardava il suo bimbo e morì, di pianto, di fame, d'amore. E guarda, il rosicchiolo è qui. Sesto. Allora. Allora, in un tempo assai lunge, felice fui molto, non ora. Ma quanta dolcezza mi giunge da tanta dolcezza d'allora. Quell'anno, per anni che poi fuggirono, che fuggiranno, non puoi, mio pensiero, non puoi portare con te che quell'anno. Un giorno fu quello che è senza compagno, che è senza ritorno. La vita fu vana parvenza, sì prima, sì dopo quel giorno. Un punto, così passeggero, che in vero passò non raggiunto, ma bello così, che molto ero felice, felice, quel punto. Settimo,
Patria. Sogno d'un dì d'estate, quanto scampanellare tremulo di cicale, stridule pel filare, muoveva il maestrale le foglie accartocciate. Scendea tra gli olmi il sole in fasce polverose. Erano in ciel due sole nuvole, tenui, rose, due bianche spennellate in tutto il ciel turchino. Siepi di melograno, fratte di tamerice, il palpito lontano d'una trebbiatrice, l'Angelus argentino. Dov'ero? Le campane mi dissero dov'ero, piangendo, mentre un cane latrava al forestiero che andava a capochino. Ottavo. Il nunzio. Un murmure, un rombo. Son solo. Ho la testa confusa di tetri pensieri. Mi desta quel murmure ai vetri. Che brontoli, o bombo, che nuove mi porti? E cadono l'ore giù giù con un lento gocciare. Nel cuore lontane risento parole di morti. Che brontoli, o bombo, che avviene nel mondo? Silenzio infinito, ma insiste profondo, solingo smarrito, quel lugubre rombo. Nono. La cucitrice. L'alba per la valle nera sparpagliò le greggi bianche. Tornano ora nella sera e s'arrampicano stanche, una stella le conduce. Torna via dalla maestra la covata e passa lenta. C'è del biondo alla finestra, tra un basilico e una menta. È Maria che cuce e cuce. Per chi cuci e per che cosa? Un lenzuolo, un bianco velo. Tutto il cielo è color rosa, rosa e oro, e tutto il cielo sulla testa le riluce. Alza gli occhi dal lavoro. Una lacrima? Un sorriso? Sotto il cielo rosa e oro, chini gli occhi, chino il viso, e la cuce, cuce, cuce. Decimo. Sera festiva. O mamma, o mammina, hai stirato la nuova camicia di lino? Non c'era laggiù tra il bucato, sul bossolo o sul biancospino? Sugli occhi tu tieni le mani, perché non lo sai che domani din don dan, din don dan? Si parlano i bianchi villaggi, cantando in un lume di rosa. Dell'ombra dei monti selvaggi si sente una romba festosa. Tu tieni agli orecchi le mani, tu piangi ed è festa domani. Din don dan, din don dan. Tu pensi, oh ricordo, la pieve, quant'anni ora sono? Una sera il bimbo era freddo di neve, il bimbo era bianco di cera. Allora suonò la campana, perché non pareva lontana? Din don dan, din don dan. Suonavano a festa, come ora, per l'angiolo, il nuovo angioletto nel cielo volava a quell'ora. Ma tu lo volevi al tuo petto, con noi, nella piccola zana. Gridavi, e lassù la campana, din don dan, din don dan. Fine del capitolo secondo. Capitolo terzo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitare il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo terzo. Ricordi. Primo. Romagna. A Severino. Sempre un villaggio, sempre una campagna, mi ride al cuore o piange, Severino. Il paese ove, andando, ci accompagna l'azzurra vision di San Marino. Sempre mi torna al cuore il mio paese, cui regnarono Guidi e Malatesta, cui tenne pure il passator cortese, re della strada, re della foresta. Là nelle stoppie dove, singhiozzando, va la tacchina con l'altrui covata, presso gli stagni lustreggianti, quando lenta vi guazza l'anatra iridata. Oh, foss'io teco, e perderci nel verde, e di tra gli olmi, nido alle ghiandaie, gettarci l'urlo che lungi si perde dentro il meridiano ozio dell'aie. Mentre il villano pone dalle spalle gobbe la ronca e afferra la scodella, e il bue rumina nelle opache stalle
la sua laboriosa lupinella. Da borghi sparsi le campane intanto si rincorron coi loro gridi argentini, chiamano al rezzo, alla quiete, al santo desco fiorito d'occhi di bambini. Già m'accogliea in quelle ore bruciate sotto ombrello di trine una mimosa che fioria la mia casa al dì d'estate co suoi pennacchi di color di rosa. Essa abbracciava per lo sgretolato muro un folto rosaio a un gelsomino. Guardava il tutto, un pioppo alto e slanciato, chiassoso a giorni come un birichino. Era il mio nido, dove, immobilmente, io galoppava con Guidon Selvaggio e con Astolfo, o mi vedea presente l'imperatore nell'eremitaggio. E mentre aereo mi poneva in via, con l'ippogrifo pel sognato alone, o risonava nella stanza mia, muta il dettare di Napoleone. Udia tra i fieni allora allor falciati de grilli il verso che perpetuo trema, udiva dalle rane dei fossati un lungo interminabile poema. E lunghi e interminati erano quelli ch'io meditai, mirabili a sognare, stormir di frondi, cinguettio d'uccelli, risa di donne, strepito di mare. Ma da quel nido, rondini tardive, tutti, tutti migrammo un giorno nero. Io, la mia patria ora è dove si vive, gli altri sono poco lungi in cimitero. Così più non verrò per la calura tra quei tuoi polverosi biancospini, ch'io non ritrovi nella mia verzura del cuculo ozioso i piccolini. Romagna solatia, dolce paese, cui regnarono Guidi e Malatesta, cui tenne pure il passator cortese, re della strada, re della foresta. Secondo anniversario. Sono più di 30 anni e di queste ore, mamma, tu con dolor m'hai partorito, ed il mio nuovo piccolo vagito t'addolorava più del tuo dolore. Poi tra il dolore sempre ed il timore, o dolce madre, m'hai di te nutrito. E quando fui del corpo tuo vestito, quand'ebbi nel mio cuor tutto il tuo cuore, allor sei morta, e son 20 anni, un giorno. E già gli occhi materni io penso a vuoto, e il caro viso già mi si scolora. Mamma, e più non ti so, ma nel soggiorno freddo de morti, nel tuo sogno immoto, tu m'accarezzi i riccioli d'allora. 31 di dicembre 1889. Terzo, Rio Salto. Lo so, non era nella valle fonda, suon che s'udia di palafreni andanti. Era l'acqua che giù dalle stillanti tegole a furia percotea la gronda. Pur via e via per l'infinita sponda passar vedevo i cavalieri erranti, scorgevo le corazze luccicanti, scorgevo l'ombra galoppar sull'onda. Cessato il vento poi, non di galoppi il suono udivo, né vedea tremando fughe remote al dubitoso lume. Ma voi solo vedevo, amici pioppi, brusivano soave tentennando lungo la sponda del mio dolce fiume. Quarto, il maniero. Te sovente, o tra boschi arduo maniero, popolai di baroni e di vassalli, mentre i falchetti udia squittir su gialli merli e radendo il baluardo nero. Pei vetri un lume trascorrea leggero e nitrivano fervidi i cavalli. A uno squillo che uscia giù dalle valli apria le imposte il maggiordomo austero, e nel fosso stridea la fragorosa saracinesca. Or tu, canto divino, sceso con l'ombre nel mio cuor cadenti, dove sei? Di tramonti, ora pensosa, là sur un torvo giogo d'Appennino, qualche ilce nera lo ripete ai venti. Quinto, il bosco. O vecchio bosco pieno d'albatrelli, che sai di funghi e spiri la malia, cui tutto io già scampanellare udia di cicale invisibili ed uccelli. In te vivono i fauni ridarelli, canno le sussurranti aure in balia. Vive la ninfa e i passi lenti spia, bionda tra le interrotte ombre i capelli. Di ninfe albeggia in mezzo alla ramaglia, or sì or no, che se il desio le vinca,
l'occhio alcuna ne attinge e il sol le bacia. Dileguano, eppur viva è la boscaglia, viva sempre nei fior della pervinca e nelle grandi ciocche dell'acacia. Sesto, il fonte. Mentre con lieve strepito perenne geme tra il caprifoglio una fontana, trema un trotto tranquillo e s'allontana per le fatate rilucenti ardenne. Qui pontò i piedi e s'alzò sulle penne quell'ippogrifo, qui stallò l'alfana, briglia d'oro dall'India sericana in questo trebbio il lungo error sostenne. Che qui l'abbeverava il paladino e meditava il mormorio del fonte senza piegar la ferrea persona. Poi seguì la sua corsa e il suo destino, così che intorno per la valle e il monte ancor la notte il trotto ne rintrona. Settimo, anniversario. Sappi, e forse lo sai, nel camposanto la bimba dalle lunghe anella d'oro e l'altra che fu l'ultimo tuo pianto, sappi ch'io le raccolsi e che le adoro. Per lor ripresi il mio coraggio affranto e mi detersi l'anima per loro. Hanno un tetto, hanno un nido, ora mio vanto, e l'amor mio le nutre e il mio lavoro. Non son felici, sappi, ma serene. Il lor sorriso ha una tristezza pia. Io le guardo, o mia sola erma famiglia, e sempre agli occhi sento che mi viene quella che ti bagnò nell'agonia, non terminata lagrima alle ciglia. 31 di dicembre 1890. Ottavo. I puffini dell'Adriatico. Tra cielo e mare, un rigo di carmino recide intorno l'acque marezzate, parlano. È un'alba cerula d'estate, non una randa in tutto quel turchino. Pur voci reca il soffio del garbino con oziose e tremule risate. Sono i puffini, sulle mute ondate pende quel chiacchiericcio mattutino. Sembra un vociare per la calma fioco di marinai ch'ad ora ad ora giunga tra il fievole sciacquio della risacca, quando, stagliate dentro l'oro e il fuoco, le paranzelle in una riga lunga dondolano sul mar liscio di lacca. Nono. Cavallino. O bel clivo fiorito cavallino, ch'io varcai con le giadri eguali a schiera al mio bel tempo. Chi sa dir se l'era dolmo la tua parlante ombra o di pino? Era busso ricciuto o bianco spino da cui dorata trasparia la sera? C'è un campanile tra una selva nera che canta bianco l'inno mattutino? Non so che quando a te s'appressa il vano desio per entro il cielo fuggitivo te vedo in certa vision fluire. So cor sembri il paese allor lontano, lontano che dal tuo fiorito clivo io rimirai nel limpido avvenire. Decimo. Le monache di Sogliano. Dal profondo geme l'organo tra il fumar de cerei lento. C'è un brusio cupo di femmine nella chiesa del convento. Un vegliardo austero mormora dall'altar suoi brevi appelli. Dietro questi s'acciabattano delle donne i ritornelli. Ma di mezzo a un lungo gemito, da invisibile cortina, s'alza a vol secura ed agile una voce di bambina. Ed intorno a questa ronzano, tutti a volo, unite e strette, e la seguono e rincorrono voci d'altre giovinette. Per noi prega, o Santa Vergine, per noi prega, o Madre Pia, per noi prega, esse ripetono, o Maria, Maria, Maria. Quali note, par che tinnino nell'infrangersi del cuore, paion umide di lagrime, paion ebbre di dolore. Oh, qual colpa macchio l'anima di codeste prigioniere, qual dolor poté percorrervi la fiorita del piacere. Queste bimbe, queste vergini, in che offesero Dio santo? Che perdono ne sospirano con sì lungo inno di pianto? Manda l'organo i suoi gemiti tra il fumar dei cerei lento. Di lontane plaghe sembrano cupe e fredde onde di vento. Dalle plaghe inaccessibili, cupo e freddo, il vento romba. Già sottentra ai lunghi gemiti il silenzio della tomba. Undicesimo. Il santuario.
come un'arca da romi oltremarini, il santuario, a mezzo la scogliera, esala ancora l'inno e la preghiera tra i lunghi intercolumni dei pini. E trema ancor de palpiti divini che l'hanno scosso nella dolce sera, quando dalla grand'abside severa uscia l'incenso in fiocchi cilestrini. S'incurva in una luminosa arcata il ciel sovresso. Alle colline estreme il carro è fermo e spia l'ombra che sale. Sale con l'ombra il suon d'una cascata che grave nel silenzio sacro geme con un sospiro eternamente uguale. Dodicesimo anniversario. Già li vedevo gli occhi tuoi soavi seguirmi sempre per il mio cammino, chinarsi mesti sul mio capo chino, volgersi al mio dubbiar, dubbiosi e gravi. Come col dolor tuo mi consolavi, come, o cuore vivente oltre il destino, come al tuo collo ti tornai bambino, piangendo il pianto che su me versavi. Or che rivivo al fine, or che trovai, ah, le due parti del tuo cuore infranto, ora quell'occhio più che mai materno, no, tu con gli altri al freddo, all'acqua stai, con gli altri solitari in camposanto, in questa sera torbida d'inverno. 31 di dicembre 1891. Fine del capitolo terzo. Capitolo quarto di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo quarto. Pensieri. Primo. Tre versi dell'Ascreo. Non di perenni fiumi passar l'onda, che tu non preghi volto alla corrente pura e le mani tuffi nella monda acqua lucente, dice il poeta. E così guarda, o saggio, tu nel dolore, cupo fiume errante, passa e le mani reca dal passaggio sempre più sante. Secondo. I tre grappoli. A tre, Giacinto, grappoli la vite. Bevi del primo il limpido piacere, bevi dell'altro l'oblio breve e mite, e più non bere. Che sonno è il terzo, e con lo sguardo acuto nel nero sonno vigila da un canto, sappi il dolore, e alto grida un muto pianto già pianto. Terzo. Sapienza. Sali pensoso la romita altura, ove ha il suo nido l'aquila e il torrente, e centro della lontananza oscura sta sapiente. Oh, scruta intorno gli ignorati abissi, più ti va lungi l'occhio del pensiero, più presso viene quello che tu fissi, ombra e mistero. Quarto. Cuore e cielo. Nel cuor, dove ogni vision s'immilla, e spazio al cielo ed alla terra avanza, talor si spenge un desiderio e brilla una speranza, come nel cielo, oceano profondo, dove ascendendo il pensier nostro annega, tramonta un'alfa e pullula dal fondo cupo un omega. Quinto. Morte e sole. Fissa la morte, costellazione lugubre che in un cielo nero brilla. Breve parola, chiara visione, leggi, o pupilla. Non puoi, così, se fissi mai l'immoto astro nei cieli solitari ardente, se guardi il sole, occhio, che vedi? Un vuoto vortice, un niente. Sesto. Pianto. Più bello il fiore cui la pioggia estiva lascia una stilla dove il sol si frange. Più bello il bacio che d'un raggio avviva occhio che piange. Settimo. Convivio.
O convitato della vita, è l'ora. Brillino rossi calici di vino. Tu né bramoso più, né sazio ancora, lascia il festino. Splendano d'aurea luce i lampadari, fragri la rosa e il timo dell'imetto, sorrida in cerchio tuttavia di cari capi il banchetto. Tu sorgi e, triste, sulla mensa ingombra delle morenti lampade lo svolo lugubre lungo, triste errar nell'ombra ultimo solo. Ottavo. Il passato. Rivedo i luoghi dove un giorno ho pianto. Un sorriso mi sembra ora quel pianto. Rivedo i luoghi dove ho già sorriso. Oh, come lacrimoso quel sorriso. Nono. Tra il dolore e la gioia. Vidi il mio sogno sopra il monte in cima. Era una striscia pallida, co suoi boschi d'un verde quale mai né prima vidi né poi. Prima il sonante nembo coi velari tutto ascondeva delle nubi nere. Poi tutto il sole disvelò del pari bello a vedere. Ma quel mio sogno al raggio d'un'aurora nuova m'apparve e sparve in un baleno, che il ciel non era torbo più né ancora tutto sereno. Decimo. Nel cuore umano. Non ammirare, se in un cuor non basso, cui tu rivolga a prova un pungiglione senti improvviso, c'è sotto ogni sasso lo scorpione. Non ammirare, se in un cuor concesso al male senti a quando un grido buono, un palpito santo, ogni cipresso porta il suo nido. Fine del capitolo quarto. Creature, capitolo quinto di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitare il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo quinto. Creature. Primo. Fides. Quando brillava il vespero vermiglio e il cipresso pareva oro, oro fino, la madre disse al piccoletto figlio: così fatto è lassù tutto un giardino. Il bimbo dorme e sogna i rami d'oro, gli alberi d'oro, le foreste d'oro. Mentre il cipresso nella notte nera scagliasi al vento, piange alla bufera. Secondo. Ceppo. È mezzanotte, nevica, alla pieve suonano a doppio, suonano l'entrata. Va la Madonna bianca tra la neve, spinge una porta, l'apre, era accostata. Entra nella capanna, la cucina è piena d'un sentor di medicina. Un bricco al fuoco s'ode borbottare, piccolo il ceppo brucia al focolare. Un gran silenzio. Sono a messa? Bene. Gesù trema, Maria si accosta al fuoco, ma ecco un suono, un rantolo che viene di su, sempre più fievole e più roco. Il bricco versa e sfrigge, la campana col vento or s'avvicina or s'allontana. La Madonna con una mano al cuore geme, una mamma, figlio mio, che muore, e piano piano col suo bimbo fiso nel ceppo torna all'uscio, apre, s'avvia. Il ceppo sbracia e crepita improvviso, il bricco versa e sfrigola via via, quel rantolo è finito. Oh Maria stanca, bianca tu passi tra la neve bianca, suona d'intorno il doppio dell'entrata, voce velata, malata, sognata. Terzo. Morto. Manina chiusa che nel sonno grande stringi qualcosa, dimmi cosa c'hai. Cosa c'ha? Cosa c'ha? Vane domande, quello che stringe niuno saprà mai. Te l'ha portato l'angelo, il suo dono. Nel sonno sempre lo stringevi, un dono. La notte c'era, non c'era il mattino. Questo ti resterà,
Dormi, bambino. Quarto, orfano. Lenta la neve, fiocca, fiocca, fiocca. Senti, una zana dondola pian piano. Un bimbo piange, il piccol dito in bocca. Canta una vecchia, il mento sulla mano. La vecchia canta, intorno al tuo lettino c'è rose e gigli, tutto un bel giardino. Nel bel giardino il bimbo s'addormenta. La neve fiocca lenta, lenta, lenta. Quinto, abbandonato. Nella soffitta è solo, è nudo, muore. Stille su stille gemono dal tetto. Gli dice il santo, ancora un po', fa cuore. Mormora, il pane è tanto che l'aspetto. L'angelo dice, or viene il Salvatore. Sospira, un panno per il mio freddo letto. Maria dice, è finito il tuo dolore. Oh, mamma io voglio, e dormire al suo petto. Lagrima a goccia la bufera nella soffitta. Il santo veglia assiso. L'angelo guarda, smorto come cera. La Vergine Maria piange un sorriso. Tace il bambino, aspetta sino a sera, all'uscio guarda, coi grandi occhi fiso. La notte cade, l'ombra si fa nera, e li va desolato in paradiso. Fine del capitolo quinto. La civetta. Capitolo sesto di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitare il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. La civetta, capitolo sesto. Stavano neri al lume della luna gli erti cipressi, guglie di basalto, quando tra l'ombre svolò rapida una ombra dall'alto. Orma sognata d'un volar di piume, orma d'un soffio molle di velluto che passò l'ombre e scivolò nel lume pallido e muto. Ed i cipressi sul deserto lido stavano come un nero colonnato, rigidi, ognuno contra i rami un nido addormentato. E sopra tanta vita addormentata dentro i cipressi, in mezzo la brughiera, sonare, ecco, una stridula risata di fattucchiera. Una minaccia stridula seguita forse da brevi pigolii sommessi dal palpitar di tutta quella vita dentro i cipressi. Morte, che passi per il ciel profondo, passi con ali molli come fiato, con gli occhi aperti sopra il triste mondo addormentato. Morte, lo squillo acuto del tuo riso unico muove l'ombra che ci occulta, silenziosa, e desta l'improvviso squillo, sussulta. E quando taci e par che tutto dorma nel cipresseto, trema ancora il nido d'ogni vivente, ancor nell'aria l'orma c'è del tuo grido. Fine del capitolo sesto. Le pene del poeta. Capitolo settimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, novembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Le pene del poeta, capitolo settimo. Primo, i due fuchi. Tu, poeta, nel torbido universo t'affissi. Tu per noi lo cogli e chiudi in lucida parola e dolce verso. Si copera di te ciò che l'uom sente tra l'ombre vane, tra gli spettri nudi. Or qual n'hai grazia tu presso la gente? Due fuchi udì ronzare sotto un moro. Fanno queste api quel loro miele?
il primo diceva, e niente più, beate loro. E l'altro, e poi fa afa, troppo timo. Secondo, il cacciatore. Frulla un tratto l'idea nell'aria immota, canta nel cielo. Il cacciator la vede, l'ode, la segue, il cuor dentro gli nuota. Se poi col dardo, come fil di sole, lucido, eretto, battesela al piede, oh, il poeta gioiva, ora si duole. Deh, gola d'oro e occhi di berilli, piccoletta del cielo alto sirena, ecco, tu più non voli, più non brilli, più non canti, e non basti alla mia cena. Terzo, il lauro. Nell'orto a massa, o blocchi di turchese, alpi apuane, o lunghi intagli azzurri nel celestino, all'orlo del paese. Un odorato e lucido verziere pieno di frulli, pieno di sussurri, pieno de flauti delle capinere. Nell'aia acuta la magnolia odora, lustra l'arancio popolato d'oro. Io, quando al belvedere era l'aurora, venivo al piede d'uno snello alloro. Sorgeva presso il vecchio muro, presso il vecchio busto d'un imperatore, col tronco svelto come di cipresso. Slanciato avanti, sopra il muro, al sole dava la chioma. Intorno era un odore sottil di vecchio e forse di viole. Io sognava una corsa lungo il puro frigido, l'oro di capelli sparsi, una fanciulla. Ancora al vecchio muro tremava il lauro che parea slanciarsi. Un'alba si sentia di due fringuelli chiaro il Francesco mio, la capinera già desta squittinia di tra i piselli. Tu più non c'eri, o vergine fugace, netto il pedale era tagliato. Vera quel vecchio odore e quella vecchia pace, il lauro no. S'archiava lì vicino, fiore, un ragazzo pieno di bontà. Gli domandai del lauro, e fiore chino sopra il sarchiello. Faceva ombra, sa? E m'accennavi un campo glauco, o fiore, di cavolo cappuccio e cavolfiore. Quarto, le femminelle. E dice la rosa alba, oh, chi mi svelle? Sommesta come un colchico, dal ciocco tanto mi germinò di femminelle. Erano come punte tenerine di sparagio, poi fecero lo stocco, buttano anch'esse e s'armano di spine. Vivono dei miei fiori color d'alba, d'alba rosata, e tu non giovi, orruta. Mettono un boccio, una corolla scialba, subito aperta, subito caduta. Fine del capitolo settimo. L'ultima passeggiata. Capitolo ottavo di Miricce. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, dicembre 2007. Miricce di Giovanni Pascoli. Capitolo 8. L'ultima passeggiata. Primo, arano. Al campo, dove roggio nel filare qualche pampano brilla e dalle fratte sembra la nebbia mattinal fumare, arano. All'ente grida, uno le lente vacche spinge, altre semina, un ribatte le porche con sua marra paziente. Che il passero saputo in cor già gode e il tutto spia dai rami irti del moro e il pettirosso nelle siepi sode il suo sottil tintinno come d'oro. Secondo, di lassù. La lodola perduta nell'aurora si spazia, e di lassù canta alla villa che un fil di fumo qua e là vapora. Di lassù largamente bruni farsi solchi mira quella sua pupilla lontana e i bianchi bovi a coppie sparsi.
qualche zolla nel campo umido e nero luccica al sole, netta come specchio. Fa il villano mannelle in suo pensiero e il canto del cuculo ha nell'orecchio. Terzo, galline. Al cader delle foglie alla massaia non piange il vecchio cor, come a noi grami, che d'arguti galletti ha piena laia, e spessi nella pace del mattino delle utili galline ode richiami, zeppo il granaio, il vin canta nel tino. Cantano a sera intorno a lei stornelli le fiorenti ragazze occhi pensosi, mentre il gran turco sfogliano e i monelli ruzzano nei cartocci strepitosi. Quarto, lavandare. Nel campo mezzo grigio e mezzo nero resta un aratro senza buoi che pare dimenticato tra il vapor leggero, e cadenzato dalla gora viene lo sciabordare delle lavandare con tonfi spessi e lunghe cantilene. Il vento soffia e nevica la frasca, e tu non torni ancora al tuo paese. Quando partisti, come son rimasta, come l'aratro in mezzo alla maggese. Quinto, i due bimbi. I due bimbi si rizzano, uno a stento indolenzito, grave l'altro. Il primo alza il corbello con un gesto lento, e in quel dell'altro fa cader bel bello il suo tesoro d'accattato fimo, e quello va più carico e più snello. Il vinto siede, prova un'altra volta coi noccioli, li sperpera, li aduna e dice, forse al grande olmo che ascolta, e poi si dica che non ha fortuna. Sesto, la via ferrata. Tra gli argini su cui mucche tranquillamente pascono, bruna si difila la via ferrata che lontano brilla. E nel cielo di perla, dritti, uguali, con loro trama delle aeree fila, digradano in fuggente ordine i pali. Qual di gemiti e d'ululi rombando cresce e dilegua femminil lamento? I fili di metallo a quando squillano, immensa arpa sonora al vento. Settimo, festa lontana. Un piccolo infinito scampanio ne ronza e vibra come ad una festa assai lontana, dietro un vel d'oblio. Là, quando ondando vanno le campane, scoprono i vecchi per la via la testa bianca e lo sguardo al sol fisso rimane. Ma tondi gli occhi sgranano i bimbetti, cui trema intorno il loro ciel sereno, strillano al crepitar dei mortaretti, mamma li stringe all'odorato seno. Ottavo, quel giorno. Dopo rissosi cinguettii nell'aria, le rondini lasciato hanno i veroni della cura fra gli olmi solitaria. Quanti quel roseo campanil bisbigli udì quel giorno, o strilli di rondoni impazienti agli inquieti figli. Or nel silenzio del meriggio urtare là dentro odo una seggiola, una gonna frusciar d'un tratto, alla finestra appare curioso un gentil viso di donna. Nono, mezzogiorno. L'osteria della pergola è in faccende, piena e di grida, di brusio, di sordi tonfi, il camin fumante a tratti splende. Sulla soglia, tra il nembo degli odori pingui, un mendico brontola. Altri tordi c'era una volta, e altri cacciatori, dice, e il cor s'è beato. Mezzogiorno dal villaggio a rintocchi lenti squilla, e dai remoti campanili intorno un'ondata di riso empie la villa. Decimo, già dalla mattina. Acqua rimbomba, dondola cassetta, gira coperchio intorno la bronzina, versa tramoggia il gran dalla bocchetta, spolvero svola, nero da una fratta l'asino attende già dalla mattina presso la risonante cateratta. Le orecchie scrolla e volgesi a guardare che tardi tra finire e andar bel bello intridere, spianare ed infornare sul desco fumerai
pan di cruschello. Undicesimo carrettiere. O carrettiere, che dai neri monti vieni tranquillo e fosti nella notte sotto ardue rupi, sopra aerei ponti. Che mai diceva il querulo aquilone che muggia nelle forre e tra le grotte? Ma tu dormivi sopra il tuo carbone. A mano lungo lo stradale venia fischiando un soffio di procella, ma tu sognavi che era di Natale, udivi i suoni d'una cennamella. Dodicesimo, in capannello. Cigola il lungo e tremulo cancello e la via sbarra. Ritti allo steccato, cianciano le comari in capannello. Parlan d'uno che un altro scrivo scrivo, del vin che costa un occhio e ce n'è stato, del governo, di questo mal cattivo, del piccino, del grande che è sui venti, del maiale che mangia e non ingrassa. Nero, avanti a quegli occhi indifferenti, il traino con fragore di tuon passa. Tredicesimo, il cane. Noi, mentre il mondo va per la sua strada, noi ci lodiamo, e in cuor doppio è l'affanno, e perché vada, e perché lento vada. Tal, quando passa il grave carro avanti del casolare, che il rozzon normanno stampa il suolo con zoccoli sonanti, sbuca il can dalla fratta, come il vento. Lo precorre, rincorre, uggiola, abbaia, il carro è dilungato lento lento. Il cane torna, sternutando, all'aia. Quattordicesimo. O reginella, non trasandata ti creò per vero la cara madre, tal lungo la via te la albeggia, onde godi in tuo pensiero. Presso è la festa e ognuno a te domanda candidi i lini, poi che in tua balia è il cassone odorato di lavanda. Felici i vecchi tuoi, felici ancora i tuoi fratelli, e più, quando a te piaccia, chi sua ti porti nella sua dimora, o reginella dalle bianche braccia. Quindicesimo, ti chiama. Quella sera i tuoi vecchi, odi, ti chiama la cara madre, al fumo della bruna pentola con irrequieta brama, rissano i bimbi, frena tu, severa, quinci una mano trepida, quindi una stridula bocca, e al piccol volgo impera, sì che in pace, tra un grande acciottolio, bruchi la sussurrante famigliola. Quella notte i tuoi vecchi un dolor pio soffocheranno contro le lenzuola. Sedicesimo, o vano sogno. Al camino, ove scoppia la mortella tra la stipa, o ch'io sogno, o veglio teco, mangio teco, radicchio e pimpinella. Al soffiar delle raffiche sonanti, l'aulente fieno sul forcon m'arreco e visito i miei dolci ruminanti. Poi salgo e teco, o vano sogno, quando nella macchia fiorisce il pan porcino, lo scolaro i suoi divi ozzi lasciando spolvera il badiale calepino. Chioccola il merlo, fischia il beccaccino, anch'io torno a cantare in mio latino. Fine del capitolo ottavo. Dialogo. Capitolo nono di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo nono. Dialogo. Shilp! I passeri neri sullo spalto corrono, molleggiando. Il terren sollo rade la rondine e vanisce in alto. Vit, vidi vit! Per gli uni il casolare, l'aia, il pagliaio, con l'aereo stollo, ma per l'altra il suo cielo ed il suo mare. Questa, se gli olmi ingiallano la frasca, cerca i palmizi di Gerusalemme. Quelli, allor che la foglia ultima casca, restano ad aspettar le prime gemme. Dib dib bilp bilp, e per le nebbie rare
quando alla prima languida dolciura l'olmo già sogna di rigermogliare, lasciano a branchi la città sonora e vanno, come per la mietitura, alla campagna, dove si lavora. Dopo sementa presso l'abituro il casereccio passero rimane, e dal pagliaio, dentro il cielo scuro, saluta le migranti oche lontane. Fischia un grecale gelido che rade, copre un tendone i monti solitari, a notte il vento rugge, urla, poi cade. E tutto è bianco e tacito al mattino, nuovo, e dai bianchi e muti casolari il fumo sbalza, qua e là turchino. La neve, vide vit, la neve, il gelo, ehi di voi rondini ride, bianco in terra, nero in cielo, v'è di voi chi vide, vide, vide vit. La neve, allora, poi che il cibo manca, alla città dai mille campanili scendono, alla città fumida e bianca a mendicare. Dalla lor grondaia spiano nelle chiostre, nei cortili la granata o il grembiul della massaia. Tornano quindi ai campi, a seminare veccia e saggina coi villani scalzi e, vide vit, venuta d'oltremare, trovano te che scivoli, che sbalzi, rondine e canti. Ma non sai la gioia, scilp, della neve il giorno che dimoia. Fine del capitolo nono. Nozze, capitolo decimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo decimo, nozze. Dava moglie la rana al suo figliolo. Or con la pace vostra, o raganelle, il suon lo chiese ad un cantor del brolo. Egli cantò, la cobbola giuliva parve un picchierellar trito di stelle nel ciel di sera che ne tintinniva. Le campagne addolcì quel tintinnio e i neri boschi fumiganti d'oro. Tio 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 tio. Toro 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 tix. Toro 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 lili lili lix. È notte. Ancora in un albor di neve sale quest'inno come uno zampillo. Quando la rana chiede quanto deve, se quattro chioccioline o qualche foglia d'appio, o voglia un mazzuolo di serpillo, o voglia un paio di bachi, o ciò che voglia. Oh, risposegli, nulla al rosignolo, nulla tu devi delle sue cantate, ei l'ha per nulla e dà per nulla. Solo, sì l'ascoltate e poi non gracidate. Al lume della luna ogni ranocchia gracidò. Quanta spocchia, quanta spocchia! Fine del capitolo decimo. Le gioie del poeta, capitolo undicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo undicesimo, le gioie del poeta. Primo, il mago. Rose al verziere, rondini al verone, dice, e l'aria alle sue dolci parole sibila d'ali, e l'irta siepe fiora. Altro il savio potrebbe, altro non vuole. Pago se il ciel gli canta e il suo gli odora. Suoi nunzi manda la nativa aurora, a biondi capi intreccia sue corone. Secondo, il miracolo. Vedeste al tocco suo morte pupille. Vedeste in cielo bianchi lastricati con macchie azzurre tra le lastre rare.
Bianche le fratte, bianchi erano i prati. Queto fumava un bianco casolare, sfogliava il mandorlo, ali di farfalle. Vedeste l'erba lucido tappeto, e sulle pietre il musco smeraldino. Tremava il verde ciuffo del canneto, sbocciava la ninfea nell'acquitrino, tra rane verdi e verdi raganelle. Vedeste azzurro scendere il ruscello fuori dei monti, fuor delle foreste, e quelle creste, aereo castello, tagliare in cielo un lembo più celeste. Era colore di viola il colle. Vedeste in mezzo a nuvole di cloro rossa raggiar la fuga dei palazzi lungo la ripa ed il tramonto d'oro dalle vetrate vaporare a sprazzi, a larghi fasci, a tremule scintille. Dormono i corvi dentro i lecci oscuri, qualche fiaccola va pei cimiteri, dentro i palazzi, dentro gli abituri, al buio, accanto ai grandi letti neri, dormono nere e piccole le culle. Terzo, in alto, nel ciel dorato rotano i rondoni. Avessi al cor come ali così lena, pur l'amerei la negra terra infida, sol per la gioia di toccarla appena, fendendo al ciel non senza acute strida. Ora quel cielo sembra che mi rida, mentre vado così, grondon grondoni. Quarto, gloria. Al santo monte non verrai, bell'acqua? Io non verrò. L'andare in su, che porta? Lunge la gloria, e piedi e mani vuole, e là non s'apre che al pregar la porta. E qui star dietro il sasso a me non duole, ed ascoltare le cicale al sole, e le rane che gracidano, acqua, acqua. Quinto, contrasto. Io prendo un po' di silice e di quarzo, lo fondo, aspiro e soffio poi di lena, vela fiala come un dì di marzo, azzurra e grigia, torbida e serena. Un cielo io faccio con un po' di rena e un po' di fiato. Ammira, io son l'artista. Io vo per via guardando e riguardando solo, soletto, muto, a capo chino. Prendo un sasso, tra mille, a quando, lo netto, arroto, taglio, lustro, affino. Chi mi sia non importa. Ecco un rubino. Vedi un topazio. Prendi un ametista. Sesto, la vite e il cavolo. Dal glauco e pingue cavolo si toglie e fugge all'olmo la pampinea vite e da sé tra le branche inaridite tira il puniceo strascico di foglie. Pace, o pampinea vite, aureo s'accoglie il sol nel lungo tuo grappolo mite, aurea la gioia e dentro le brunite coppe ogni cura in razzi d'oro scioglie. Ma nobil vite, alcuna gloria è spesso pur di quel gramo se per lui l'oscuro pagliol borbotta con suo lieve scrollo. E il core allegra il più villan che d'esso trova odorato il tiepido abituro, mentre a fumanti buoi libera il collo. Fine del capitolo undicesimo. Finestra illuminata, capitolo dodicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello in dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli, capitolo dodicesimo, finestra illuminata. Primo, mezzanotte. 8, 9, anche un tocco. E lenta scorre l'ora, ed un altro. Uggiola un cane. Un chiù singhiozza da non so qual torre. È mezzanotte. Un doppio suon di pesta sode che passa.
C'è per vie lontane un rotolio di carri che s'arresta di colpo. Tutto è chiuso, senza forme, senza colori, senza vita. Brilla, sola nel mezzo alla città che dorme, una finestra come una pupilla aperta. Secondo, un gatto nero. Uomo che vegli nella stanza illuminata, chi ti fa vegliare? Dolore antico o giovine speranza? Tu cerchi un vero, il tuo pensier somiglia a un mare immenso, nell'immenso mare una conchiglia, dentro la conchiglia una perla. La vuoi, vecchio, un gran bosco nevato, ai primi languidi scirocchi parla tua faccia. Un gatto nero, un fosco viso di sfinge, t'apre i suoi verdi occhi. Terzo, dopo, forse è una buona vedova. Quand'ella facea l'imbastitura e il sopramano, venne il suo bimbo e chiese la novella. Venne ai suoi piedi, ella contò del topo, del mago. Alla costura, egli pian piano l'ultima volta le sussurrò. Dopo, dopo tanto, c'è sempre qualche occhiello. Il topo è morto, s'è smarrito il mago. Il bimbo dorme sopra lo sgabello, tra le ginocchia, al ticchettio del lago. Quarto, un rumore, una fanciulla. La tua mano vola sopra la carta stridula, s'impenna. Gli occhi cercano intorno una parola. E la parola te la dà la muta lampada che sussulta, onde la penna la via riprende, scricchiolando arguta. Sst, un rumore, ai labbri ti si porta la penna, un piede dondola. Che cosa? Nulla. Un tarlo, un brandir lieve di porta. Oh, mamma dorme e sogna che sei sposa. Quinto, povero dono. Getta quell'arma che ti incanta. Spera l'ultima volta, aspetta ancora, aspetta che il gallo canti per la città nera. Il gallo canta, fuggono le larve, fuggirà, fuggirà la maledetta maga che con fatali occhi t'apparve. Verrà tua madre morta, col suo mesto viso, col mormorio della sua prece. Ti pregherà che tu lo serbi, questo povero dono, ch'ella un dì ti fece. Sesto, un rondinotto. È ben altro. Alle prese col destino veglia un ragazzo che con gesti rari fila un suo lungo penso di latino. Il capo ad ora egli solleva dalla catasta dei vocabolari, come un galletto garrulo che beva. Povero bimbo, di tra i libri via appare il bruno capo tuo, scompare, come d'un rondinotto, quando spia se torna mamma e porta le zanzare. Settimo, sogno d'ombra. Rantolo d'avo, rantolo d'infante, parluno il cigolio d'un abbaino a cui percuota l'aquilone errante. L'altro è come a fior d'acqua un improvviso vanir di bolla, donde un cerchiolino s'apre ogni volta e scivola nel viso. Vissero, quanto? Le pupille fisse chiedono. Uno la gente di sua gente vide, l'altro non sé, ma l'uno visse quello che l'altro, un sogno d'ombra, un niente. Ottavo, mistero. Vergine, bianca sopra il bianco letto. Ti prese il sonno a mezzo la preghiera? Tu hai le mani in croce sopra il petto. Ti prese tra i due ceri e le corone quel sonno? In mezzo agli ave della sera? Tu dici ancora quella orazione. Tieni il rosario tra le mani pie. Non muove i labbri un tremito leggero? Ma non scorrono più le Ave Marie e tu contemplerai sempre un mistero. Nono, vagito. Mammina, bianca sopra il letto bianco tu dormi. Chi sul volto ti compose quel dolor pago e quel sorriso stanco? Tu dormi. Intorno al languido rigliere tutto biancheggia.
intorno a te le cose fanno piccoli cenni di tacere, e tutto albeggia e tutto tace. Il fine è questo? È questo il cominciar d'un rito? Di tra un silenzio candido di trine, parla il mistero in suono di vagito. Fine del capitolo dodicesimo. Solitudine, capitolo tredicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo tredicesimo. Solitudine. Da questo greppo solitario io miro passare un nero stormo, un aureo sciame. Mentre sul capo, al soffio di un sospiro, ronzano i fili tremuli di rame. È sul mio capo un'eco di pensiero lunga, né so se gioia o se martoro. E passa l'ombra dello stormo nero, e passa l'ombra dello sciame d'oro. Sono città che parlano tra loro, città nell'aria cerula lontane, tumultuanti d'un vocio sonoro di rote ferre e querule campane. Là genti vanno irrequiete e stanche, cui falla il tempo, cui l'amore avanza per lungi e l'odio. Qui quell'eco ed anche quel polverio di ditteri che danza. Parlano dell'azzurra lontananza nei giorni afosi, nelle vitree sere, e sono mute grida di speranza e di dolore, e gemiti e preghiere. Qui quel ronzio, le cavallette sole stridono in mezzo alla gramigna gialla, i moscerini danzano nel sole, trema uno stelo sotto una farfalla. Fine del capitolo tredicesimo. Campane a sera. Capitolo quattordicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo quattordicesimo. Campane a sera. Odi, sorella, come note al core quelle nel vespro tinnule campane empiono l'aria quasi di sonore grida lontane. A quel tumulto aereo risponde dal cuore un fioco scampanio, sì lieve come stormeggi, dietro macchie fonde, candida pieve. Forse una pieve nei cilestri monti la sagra annunzia ad ogni casolare, onde si fece a placidi tramonti lungo parlare. Ed or, sospeso il ticchettio del lago, guardano donne verso la marina, seguendo un fiocco di bambagia vago che vi sostina. Grandi occhi sotto grandi archi di ciglia guardano il cielo empiendosi di raggi, là dove l'aria allumina vermiglia boschi di faggi. Voci soavi, voi tinnite a festa da così strana e cupa lontananza, che là si trova il desiderio e resta qua la speranza. Io mi rivedo in un branchetto arguto di biondi eguali su per l'Appennino opaco delci. O snelle, vi saluto, torri d'Urbino. Vi riconosco, o due sottili torri, vi riconosco, o memori cesane, folte di lazzi cornioli, i borri e d'avellane.
Vaga lo stuolo delle rosee bocche peclivi e sparge nella via maestra messe di fiordalisi e lauree ciocche della ginestra. Nella via bianca il novo drappo svaria coi rosolacci e le sottili felci e par che attenda nella solitaria ombra dell'elci. Pare che attenda nella via tranquilla sotto quest'ampio palpito sonoro uno dai neri monti su cui brilla porpora e oro. Fine del capitolo quattordicesimo. Elegie, capitolo quindicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo quindicesimo, Elegie. Primo, la felicità. Quando all'alba dall'ombra s'affaccia, discende le lucide scale e vanisce, ecco, dietro la traccia d'un fievole sibilo d'ale, io la inseguo per monti, per piani, nel mare, nel cielo. Già in cuore io la vedo, già tendo le mani, già tengo la gloria e l'amore. Ahi, ma solo al tramonto m'appare, sull'orlo dell'ombra lontano, e mi sembra in silenzio accennare lontano, lontano, lontano. La via fatta, il trascorso dolore m'accenna col tacito dito, improvvisa, con lieve stridore, discende al silenzio infinito. Secondo, sorella, a Maria. Io non so se più madre gli sia la mesta sorella o più figlia. Ella dolce, ella grave, ella pia, corregge, conforta, consiglia. A lui preme i capelli, l'abbraccia pensoso, gli dice: che hai? A lui cela sul petto la faccia confusa, gli dice: non sai? Ella serba nel pallido viso, negli occhi che sfuggono intorno, ah, per quanto egli parte il sorriso, le lacrime per il ritorno. Per l'assente lamadia che odora serbò la vivanda più buona, e lo accoglie lo sguardo che ignora, col bacio che sa, ma perdona. Ella cuce, nell'ombra romita non s'ode che l'ago e l'anello, ecco, l'ago fra le agili dita ripete: stia caldo, sia bello. Ella prega un lungo alito d'Ave Marie con un murmure lene. Ella prega ed un eco soave ripete: sia buono, stia bene. Terzo, 10 agosto. San Lorenzo. Io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade, perché sì gran pianto nel concavo cielo sfavilla. Ritornava una rondine al tetto, l'uccisero, cadde tra spini, ella aveva nel becco un insetto, la cena dei suoi rondinini. Ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano, e il suo nido è nell'ombra che attende, che pigola sempre più piano. Anche un uomo tornava al suo nido, l'uccisero, disse: perdono. E restò negli aperti occhi un grido, portava due bambole in dono. Ora là, nella casa romita, lo aspettano, aspettano invano. Egli immobile, attonito, addita le bambole al cielo lontano. E tu, cielo, dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale, oh, d'un pianto di stelle lo inondi quest'atomo opaco del male. Quarto, l'anello.
Nella mano sua benedicente l'anello brillava lontano. Egli alzò quella mano, morente. Di caldo s'empì quella mano, o mio padre, di sangue. L'anello lo tenne sul cuore mia madre, o mia madre. Poi l'ebbe il fratello mio grande, o mio piccolo padre. Nel suo gracile dito il tesoro raggiò di benedizione. Una macchia aveva preso quell'oro, di ruggine, presso il castone. O mio padre, di sangue, una sera la macchia volevi lavare, o fratello? Che pianto fu, t'era caduto l'anello nel mare, e nel mare è rimasto, nel fondo del mare, che grave sospira. Una stella dal cielo profondo, nel mare profondo lo mira. Quella macchia, s'adopra a lavarla il mare infinito, ma invano. E la stessa che vede ne parla al cielo infinito, ah, invano. Quinto, agonia di madre. Muore, sfugge alla morta pupilla già il bimbo che geme al suo piede. Ode un suono lontano di squilla. Son due, gli occhi grave apre, vede. Uno piange, ma l'altro sorride d'un bianco sorriso di cieco. Ella guarda, ella pensa. Lo vide così, quando? E ha come l'eco d'un gran pianto nel cuore, la traccia di lacrime morte negli occhi. Ah, ricordano un peso le braccia, ricordano un peso i ginocchi, grave. Due sono i bimbi, uno piange, ma dorme il più piccolo ancora. Ella versa dal cuore che si frange le lacrime d'ora e d'allora. Dormi, o angelo, destati, destati, mormora il cuore. Tra la culla e una bara s'arresta la mano sua, rigida, muore. Il suo primo, il suo morto è sparito con lei che nell'ombra lo reca, piange l'altro. Ella node il vagito col bianco stupore di cieca. Sesto, lapide. Dietro spighe di tasso barbasso, tra un rovo, onde un passero frulla improvviso, si legge in un sasso. Qui dorme Pia Gigli, fanciulla. Radicchiella dall'occhio celeste, dianto di porpora. Sai, Vilucchio, di Pia? La vedeste, libellule tremule, mai? Ella dorme. Da quando raccoglie nel cuore il soave oblio? Quante, oh, le nubi passate, le foglie cadute, le lacrime piante, quanto, oh Pia, si morì da che dormi tu, pura di vite create a morire, tu, vergine, dormi, le mani sul petto incrociate. Dormi, vergine, in pace. Il tuo lene respiro nell'aria lo sento assonare al ronzio delle andrene, coi brividi brevi del vento. Lascia argente il cardo al leggero tuo alito i pappi suoi, come il morente alla morte un pensiero, vago, ultimo, l'ombra d'un nome. Fine del capitolo quindicesimo. Ida e Maria, capitolo sedicesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo sedicesimo, Ida e Maria. O mani d'oro, le cui tenui dita menano i tenui fili ad escir fiori dal bianco bisso, e sì che la fiorita sembra che odori. O mani d'oro che leggere andando, rigasi lin, miracolo a vederlo, qual seccia arata nell'autunno quando chioccola il merlo. O mani d'oro, di cui l'opra alterna sommessamente suona senza posa, mentre vi mira bionde la lucerna silenziosa.
Or m'apprestate, quel che già chiedevo funebre panno, o tenui mani d'oro, però che i morti chiamano e ch'io devo esser con loro. Ma non sia raso stridulo, non sia puro amianto, sia di quei sinceri teli onde grevi a voi lasciò la pia madre i forzieri, teli a cui molte calcole sonare udì San Mauro e molte alate spole. Un canto a tratti n'emergea di chiare e lente parole. Teli che a notte biancheggiar sul fieno vidi con occhio credulo d'incanti, né prati al plenilunio sereno riscintillanti. Fine del capitolo sedicesimo. In campagna, capitolo diciassettesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo diciassettesimo. In campagna. Primo. Il vecchio dei campi. Al sole, al fuoco, sue novelle appronte il bianco vecchio dalla faccia austera, che si ricorda solo ormai del ponte quando non c'era. Racconta al sole, i buoi fumidi stanno fissando immoti la sua lenta fola, come farsacca si dové quell'anno delle lenzuola. Racconta al fuoco, sfrigola bel bello un ciocco d'olmo intanto che ragiona, come a far erba uscisse col rondello buovo d'Antona. Secondo, nella macchia. Errai nell'oblio della valle, tra ciuffi di stipe fiorite, tra querce rigonfie di galle. Errai nella macchia più sola, per dove tra foglie marcite spuntava l'azzurra viola. Errai per i botri solinghi, la cincia vedeva dai pini, sbuffava i suoi piccoli ringhi argentini. Io siedo invisibile solo tra monti e foreste. La sera non freme d'un grido, d'un volo. Io siedo invisibile e fosco, ma un cantico di capinera si leva dal tacito bosco. E il cantico all'ombre segrete, per dove invisibile io siedo, con voce di flauto ripete: io ti vedo. Terzo, il bove. Al rio sottile, di tra vaghe brume, guarda il bove coi grandi occhi. Nel piano che fugge a un mare sempre più lontano migrano l'acque d'un ceruleo fiume. Ingigantisce agli occhi suoi, nel lume polverulento, il salice lontano. Svaria sull'erbe un gregge a mano e par la mandra dell'antico nume. Ampie ali aprono immagini grifagne nell'aria. Vanno tacite chimere, simili a nubi, per il ciel profondo. Il sole immenso dietro le montagne cala, altissime. Crescono già nere l'ombre più grandi d'un più grande mondo. Quarto, la domenica dell'ulivo. Hanno compiuto in questo dì gli uccelli il nido. Oggi è la festa dell'ulivo, di foglie secche, radiche, fuscelli. Quel sul cipresso, questo sull'alloro, al bosco, lungo il chioccolo d'un rivo, nell'ombra mossa d'un tremolio d'oro. E covano sul musco e sull'ichene, fissando muti il cielo cristallino, con improvvisi palpiti, se viene un ronzio d'ape, un vol di maggiolino. Quinto, vespro. Dal cielo roseo pullula una stella. Una campana parla della cosa col suo grave dandan dalla badia, onde tra i pioppi tinti di color rosa suona un continuo scalpicciar per via. Passa una lunga e muta compagnia con fasci di trifoglio e lupinella. Una fanciulla cuce ed accompagna, cantarellando dalla nera altana, un canto che s'alzò dalla campagna quando nel cielo tacque la campana. S'alzò da un olmo solo in una piana, da un olmo nero che da sé stornella.
Sesto, canzone d'aprile. Fantasma tu giungi, tu parti in mistero. Venisti o di lungi? Che lega già il pero, fiorisce il cotogno laggiù. Di cince e fringuelli risuona la ripa. Sei tu tra gli ornelli, sei tu tra la stipa. Ombra, anima, sogno. Sei tu? Ogni anno a te grido con palpito nuovo. Tu giungi, sorrido. Tu parti, mi trovo due lacrime amare di più. Quest'anno, oh, quest'anno la gioia vien teco, già lodo, o m'inganno, quell'eco dell'eco, già todo cantare, cucù. Settimo, alba. Odoravano i fior di Vitalba per via, le ginestre nel greto. Aliavano prima dell'alba le rondini nell'uliveto. Aliavano mute con volo nero, agile di pipistrello. E tuttora gemea l'assiolo che già spincionava il fringuello. Tra i pinastri era l'alba che i rivi mirava di scendere giù. Guizzò un raggio, soffiò sugli ulivi. Virb, disse una rondine, e fu un giorno di pace e lavoro, che l'uomo mieteva il suo grano, e per tutto nel cielo sonoro saliva un cantare lontano. Ottavo, dall'argine. Posa il meriggio sulla prateria. Non ha la orma ombra nell'azzurro e verde. Un fumo al sole biancica, via via fila e si perde. Ho nell'orecchio un turbinio di squilli, forse campani di lontana mandra, e tra l'azzurro pendoli gli strilli della calandra. Nono, il passero solitario. Tu nella torre a vita, passero solitario, tenti la tua tastiera come nel santuario monaca prigioniera l'organo a fior di dita, che pallida, fugace, stupì tre note, chiuse nell'organo tre sole in un istante fuse, tre come tre parole che ella ha sepolte in pace. Da un ermo santuario che sa di morto incenso, nelle grandi arche vuote, di tra un silenzio immenso, mandi le tue tre note, spirito solitario. Decimo, stoppia. Dov'è campo il brusio della maretta quando rabbrividivi ai libeccioli? Ti resta qualche fior d'erba cornetta, i fioralisi, i rosolacci soli. E nel silenzio del mattino azzurro cercano invano il solito sussurro, mentre nell'aia là del contadino trebbiano nel silenzio del mattino. Dov'è campo il tuo mare ampio e tranquillo, col tenue vel di reste ai pleniluni? Pei nudi solchi trilla trilla il grillo, lucciole vanno per i solchi bruni, e nella sera con ansar di lampo cercano il grano nel deserto campo, mentre tuttora là dalla riviera romba il mulino nella dolce sera. Undicesimo, l'assiuolo. Dov'era la luna che il cielo notava in un'alba di perla, ed ergersi il mandorlo e il melo parevano a meglio vederla? Venivano soffi di lampi da un nero di nubi laggiù, veniva una voce dai campi, chiù. Le stelle lucevano rare, tra mezzo alla nebbia di latte. Sentivo il cullare del mare, sentivo un frufru tra le fratte. Sentivo nel cuore un sussulto, come eco d'un grido che fu. Sonava lontano il singulto, chiù. Su tutte le lucide vette tremava un sospiro di vento. Squassavano le cavallette finissimi sistri d'argento. Tintinni a invisibili porte che forse non s'aprono più, e c'era quel pianto di morte, chiù. Dodicesimo, temporale. Un bubbolio lontano rosseggia l'orizzonte come affocato a mare, nero di pece a monte, stracci di nubi chiare, tra il nero un casolare, un'ala di gabbiano. Tredicesimo, dopo l'acquazzone. Passò scrosciando e sibilando il nero nembo. Or la chiesa squilla, il tetto rosso luccica. Un fresco odor dal cimitero viene di bosso.
Presso la chiesa, mentre la sua voce tintinna, canta, a onde lunghe romba. Ruzza uno stuolo e dalla grande croce tornano a bomba. Un vel di pioggia vela l'orizzonte, ma il cimitero, sotto il ciel sereno, placido lezza. Va da monte a monte l'arcobaleno. Quattordicesimo, pioggia. Cantava al buio d'aia in aia il gallo. E gracidò nel bosco la cornacchia. Il sole si mostrava a finestrelle. Il sol dorò la nebbia della macchia, poi si nascose e piovve a catinelle. Poi fra il cantare delle raganelle guizzò sui campi un raggio lungo e giallo. Stupiano i rondinotti dell'estate di quel sottile scendere di spille. Era un brusio con languide sorsate e chiazze larghe e picchi a mille, poi singhiozzi e gocciar rado di stille d'oro in coppe di cristallo. Quindicesimo, sera d'ottobre. Lungo la strada vedi sulla siepe ridere a mazzi le vermiglie bacche, nei campi arati tornano al presepe tarde le vacche. Vien per la strada un povero che il lento passo tra foglie stridule trascina. Nei campi intuona una fanciulla al vento, fiore di spina. Sedicesimo, ultimo canto. Solo quel campo, dove io volga lento l'occhio, biondeggia di pannocchi ancora, e il solicello vi si trascolora. Fragile passa fra cartocci il vento. Uno stormo di passeri si invola, nel cielo è un gran pallore di viola. Canta una sfogliatrice a piena gola, amor comincia con canti e con suoni e poi finisce con lacrime al cuore. Diciassettesimo, il piccolo bucato. Come tetra la sizza che combatte gli alberi brulli e fa schioccar le rame secche e sottile fischia tra le fratte. Sur una fratta, o forse un biancordale, un corredino ride in quel marame, fasce, bavagli, un piccolo guanciale. Ad ogni soffio del rovaio che romba, le fasce si disvincolano lente, e da un tugurio triste come tomba, giunge una nenia lunga paziente. Diciottesimo novembre. Gemme all'aria il sole così chiaro che tu ricerchi gli albicocchi in fiore e del prunalbo l'odorino amaro senti nel cuore. Ma secco è il pruno e le stecchite piante di nere trame segnano il sereno e vuoto il cielo e cavo al piè sonante sembra il terreno. Silenzio intorno, solo alle ventate odi lontano da giardini ed orti di foglie un cader fragile. È l'estate fredda dei morti. Fine del capitolo diciassettesimo. Primavera, capitolo diciottesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli, capitolo diciottesimo, primavera. Primo, il fiume. Fiume, che là specchiasti un casolare co' suoi rossi garofani. Qua mura d'erme castella e tremula verzura. Eccoti giunto al fragoroso mare, ed ecco i flutti verso te balzare su dall'interminabile pianura, in larghe file. E nella riva oscura questa si frange, e quella in alto appare, tituba e croscia. E là, donde tu lieto, di sasso in sasso, al piede una betulla, sgorghi sonoro tra le brevi sponde. A un po' d'auretta scricchiola il canneto, fruscia il castagno, e forse una fanciulla sogna quell'ombre al mormorio dell'onde.
Secondo, lo stornello. Sospira e piange e bagna le lenzuola la bella figlia quando rifà il letto. Tale alcuno comincia un suo rispetto, trema nell'aurea notte ogni parola e sfiora i bossi, quasi arguta spola, l'aura con un bruire esile schietto. E si rimira il suo candido petto e le rincresce avere a dormir sola. Solo là dalla siepe è il casolare, nel casolare sta la bianca figlia, il puro ciel rimira. Lo vuole a stella essa contare, ma il ciel cammina e la brezza bisbiglia e quegli canta e il cuor piange e sospira. Terzo, la pieve. Giorno d'arrivi il tuo, San Benedetto. Ecco una prima rondine che svola e trova i pioppi nella valle sola la grande pieve, il nido piccoletto. Razzano i vetri, l'occhio del coretto nereggia sotto un ciuffo di viola. Ecco la cigolante banderuola, gli embrici roggi del loquace tetto. E di saluti sonano le gronde e il chiuso, dove il cielo è vaporato da un rosseggiar di peschi e d'albicocchi. E la rondine stridula risponde, aliando con lievi ombre. Sul prato le segue un cane co fuggevoli occhi. Quarto, in chiesa. Sciama con un ronzio d'api la gente dalla chiesetta in sul colle selvaggio. E per la sera limpida di maggio vanno le donne a schiera lente lente e passano tra l'alta erba stridente e pare una fiorita il lor passaggio. Le attende a valle tacito il villaggio con le capanne chiuse e sonnolente. Ma la chiesetta ancor nell'alto svaria tra le betulle e il tetto d'un intenso rossor sfavilla nel silenzio alpestre. Il rombo delle pie lauri nell'aria palpita ancora. Un lieve odor d'incenso sperdesi tra le mente e le ginestre. Fine del capitolo 18. Germoglio, capitolo 19 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 19. Germoglio. La scabra vite che il lichene ingromma come di gialla ruggine germoglia. Spuntar vidi una lucida di gomma piccola foglia. Al sol che brilla in mezzo agli umidicci solchi anche l'olmo screpolato muove, medita il vecchio rame pei viticci nuovi, pur nuove, cui tremolando cercano coi lenti viticci i tralci a foglie color rame, mentre su loro tremolano ai venti anche le rame. Da qual profonda cavità m'ha scosso il canto dell'aereo cuculo? Fiorisce a spiga per le prode il rosso pan di cuculo? È del fior d'uva questa ambra che sento o una lieve traccia di viole? Dove si vede il grappolo d'argento splendere al sole? Grappolo verde pendulo che invaia alle prime acque fumide d'agosto, quando il villano sente sopra l'aia piovere mosto. Mosto che cupo brontola e tra nere ombre sospira e canta a San Martino, allor che singultando nel bicchiere sdrucciola vino. Vino che rosso avanti il focolare brilla al fischiare della tramontana che giunge come un fragoroso mare e s'allontana simile a sogno. Quando sulle strade volano foglie cui persegue il cuore simili a sogno, quando tutto cade, stingesi e muore. Muore anche un sogno che sognai. Germoglia la scabra vite che il lichene ingromma. Spunta da un nodo una lanosa foglia, molle di gomma. Fine del capitolo 19.
Dolcezze. Capitolo ventesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo ventesimo. Dolcezze. Primo. Benedizione. È la sera. Piano piano passa il prete paziente, salutando della mano ciò che vede e ciò che sente. Tutti e tutto il buon piovano benedice santamente, anche l'olio, là nel grano, qua nei fiori anche il serpente. Ogni ramo, ogni uccellino, sì del bosco e sì del tetto nel passare ha benedetto. Anche il falco, anche il falchetto nero in mezzo al ciel turchino, anche il corvo, anche il becchino, poverino, che lassù nel cimitero raspa raspa il giorno intero. Secondo, con gli angioli. Erano in fiore i lilla e l'ulivelle, ella cuciva l'abito di sposa, né l'aria ancora apria bocce di stelle, né s'era chiusa foglia di mimosa. Quand'ella rise, rise o rondinelle nere improvvisa, ma con chi? Di cosa? Rise, così con gli angioli, con quelle nuvole d'oro, nuvole di rosa. Terzo, il mendico. Presso il rudere un pezzente cena tra le due fontane. Pane alterna egli col pane, volti gli occhi all'occidente. Fa un incanto nella mente, carne è fatto, ecco l'un pane. Tra il gracchiare delle rane sciala il mago sapiente. Sorge e beve alle due fonti. Chiara beve acqua nell'una, ma nell'altra un dolce vino. Giace e guarda. Sopra i monti sparge il lume della luna. Getta l'arti al ciel turchino, baldacchino, di mirabile lavoro, che trapunta a stelle d'oro. Quarto, mare. M'affaccio alla finestra e vedo il mare. Vanno le stelle, tremolano l'onde. Vedo stelle passare, onde passare. Un guizzo chiama, un palpito risponde. Ecco, sospira l'acqua, alita il vento. Sul mare è apparso un bel ponte d'argento, ponte gettato sui laghi sereni. Per chi dunque sei fatto e dove meni? Quinto, Annanna. Come un rombo d'arnia suona tra il cricchiar della mortella. Nonna, è detta la corona, nonna, or di la tua novella. Ella dice, e l'è pur buona, la più lunga, la più bella. Sola, oddio, bubbola e tuona, sola va la reginella. Ecco un lume, una stellina, ma lontanamente appare. Via, conviene andare, andare. Va e va. Ma ciondolare già comincia una testina, due sonnecchiano, cammina che cammina e le son tutte arrivate, sono in collo delle fate. Sesto, il piccolo aratore. Scrive, la nonna ammira, ara bel bello, guida l'aratro con la mano lenta. Semina col suo piccolo marrello, il campo è bianco, nera la sementa. D'inverno egli ara. La sementa nera d'inverno spunta, sfronza a primavera. Fiorisce, ed ecco il primo tuon di marzo, rotola in aria, e il serpe esce dal balzo. Settimo, il piccolo mietitore. Legge, la nonna ammira. Ecco il campetto bianco di grano nero in lunghe righe. Esso tutt'occhi, con il suo falcetto, a una miete quelle spighe. Miete, e le spighe restano pur quelle. Miete, e lega coi denti le mannelle. E le mannelle di tra i denti suoi parlano, come noi, meglio di noi. Ottavo, notte. Siedon fanciulle ad arcolai ronzanti, e la lucerna i biondi capi indora. I biondi capi, i neri occhi stellanti, volgono la finestra ad ora attendon esse a cavalieri erranti che varcano la tenebra sonora? Parlan d'amore, di cortesie, d'incanti.
così parlando aspettano l'aurora. Fine del capitolo 20. Tristezze, capitolo 21 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo 21. Tristezze. Primo. Paese notturno. Capanne, stolli ed alberi alla luna sono, o d'un tempio dell'antico Anubi, fosca rovina. Stampano una bruna orma le nubi sulla campagna, e più profonda e piena la notte preme le macerie strane, chiuse allo sguardo dove alla catena uggiola un cane. Ecco la falce d'oro all'orizzonte, due nere guglie a man man dipinge, indi non so che candido. Una fronte bianca di sfinge? Secondo, rammarico. Chi questo nuovo pianto in cuor mi pone? Verso occidente, o dolce madre aurora, da te lontano la mia vita è corsa. Il cielo s'alza e tutto trascolora. Passano stelle e stelle in lenta corsa. Emerge dall'azzurro la grand'orsa e sta nell'arme fulgido Orione. Come più lieta la tua vista quando un poco accenni delle rose e dita, e la greggia s'avvia scampanellando. Esce il bifolco e rauco i bovi incita. Canta lassù la lodola. Apparita ecco Giulietta e piange al suo balcone. Terzo. Sogno. Per un attimo fui nel mio villaggio, nella mia casa. Nulla era mutato. Stanco tornavo, come da un viaggio. Stanco al mio padre, ai morti ero tornato. Sentivo una gran gioia, una gran pena, una dolcezza ed un'angoscia muta. Mamma, è là che ti scalda un po' di cena. Povera mamma, e lei non l'ho veduta. Quarto, i gattici. E vi rivedo, o gattici d'argento, brulli in questa giornata sementina, e pigra ancor la nebbia mattutina, sfuma dorata intorno ogni sarmento. Già vi schiudea le gemme questo vento che queste foglie gialle ora mulina, e io che al tempo allor gridai cammina, ora gocciare il pianto in cuor mi sento. Ora le nevi inerti sopra i monti e le squallide piogge e le lunghe ire del rovaio che a notte urta le porte e i brevi dì che paiono tramonti infiniti e il vanire e lo sfiorire e i crisantemi, il fiore della morte. Quinto, la siepe. Qualche bacca sui nudi ramicelli del biancospino trema nel viale gelido. Il suol rintrona andando, quale per tardi passi il marmo degli avelli. Le pasce il piccol re, re degli uccelli, ed altra gente piccola e vocale, sodono a sera lievi frulli d'ale, via quando giunge un volo di monelli. Anch'io, ricordo, ma passò stagione, quelle bacche agli uccelli della frasca invidiavo, e le purpuree more, e l'ala, i cieli, i boschi, la canzone, i boschi antichi, ove una foglia casca muta per ogni battito di cuore. Sesto, il nido. Dal selvaggio rosaio scheletrito penzola un nido. Come a primavera ne prorompeva empiendo la riviera il cinguettio del garrulo convito. Or v'è sola una piuma che all'invito del vento esita, palpita leggera. Qual sogno antico in anima severa, fuggente sempre e non ancor fuggito. E già l'occhio dal cielo ora si toglie. Dal cielo dove un ultimo concento salì raggiando e dileguò nell'aria, e si figge alla terra in cui le foglie putride stanno, mentre a onde il vento piange nella campagna solitaria.
Settimo, il ponte. La glauca luna lista l'orizzonte e scopre i campi nella notte occulti e il fiume errante. In suono di singulti l'onda si rompe al solitario ponte. Dove il mar che lo chiama? E dove il fonte ch'esita mormorando tra i virgulti? Il fiume va con lucidi sussulti al mare ignoto dall'ignoto monte. Spunta la luna. A lei sorgono intenti gli alti cipressi dalla spiaggia triste, muovendo insieme come un pio sussurro. Sostano biancheggiando le fluenti nubi a lei volte, che salian non viste le infinite scalee del tempio azzurro. Tredicesimo. Al fuoco. Dorme il vecchio avanti i ciocchi. Sogna un nuvolo di bimbi che cinguetta. Il ceppo al fuoco russa roco. Dorme anch'esso. A tutti i nocchi sogna grappoli e corimbi. Rosei pendono nell'aria solitaria. Bianchi bimbi tra il fogliame. Su, su, a quel roseo sorriso vanno. Il ceppo occhi di brace apre e tace. Ecco pendulo lo sciame dal grande albero improvviso, su su. Il vecchio nel cor teme, guarda e geme. Ogni bimbo al suo fiore alza la mano e scivola e va. Sbarra il ceppo la pupilla, crocchia e brilla. E il vegliardo al crocchiar balza nella rotta oscurità, gira lento gli occhi. Solo, solo, solo. Nono, il lampo. E cielo e terra si mostrò qual era. La terra ansante, livida, in sussulto. Il cielo ingombro, tragico, disfatto. Bianca, bianca nel tacito tumulto. Una casa apparì, sparì d'un tratto. Come un occhio che, largo, esterrefatto, s'aprì, si chiuse nella notte nera. Decimo, il tuono. E nella notte nera come il nulla, a un tratto, col fragor d'arduo di rupo che frana, il tuono rimbombò di schianto, rimbombò, rimbalzò, rotolò cupo e tacque, e poi rimaneggiò rinfranto, e poi vanì. Soave allora un canto s'udì di madre e il moto di una culla. Undicesimo. Lontana. Cantare il giorno ti sentii. Felice? Cantavi. La tua voce era lontana. Lontana come di stornellatrice per la campagna frondeggiante e piana. Lontana, sì, ma io sentia nel cuore che quel lontano canto era d'amore. Ma sì lontana che quel dolce canto dentro nel cuore mi moriva in pianto. Dodicesimo. I ciechi. Siedono lungo il fosso, al solleone, fuor dello stormeggiante paesello. Passa un trotto via via tra il polverone, una pesta, un alterco, uno stornello. E da terra una grave salmodia si leva, una preghiera al loro cospetto. Il nostro pane, gemono via via, il nostro, tu, Gesù, l'hai detto. Tredicesimo, dalla spiaggia. C'è sopra il mare tutto abbonacciato il tremolare quasi d'una maglia. In fondo, un ermo colonnato nive e colonne d'un candor che abbaglia. Una rovina bianca e solitaria. Là dove azzurra è l'acqua come l'aria. Il mare nella calma dell'estate ne canta tra le sue larghe sorsate. O bianco tempio che credei vedere nel chiaro giorno, dove sei vanito? Due barche stanno immobilmente nere, due barche in panna in mezzo all'infinito. E le due barche sembrano due bare smarrite in mezzo all'infinito mare. E piano il mare scivola alla riva e ne sospira nella calma estiva. Quattordicesimo, notte di neve. Pace, grida la campagna, ma lontana, fioca,
là un marmoreo cimitero sorge, su cui l'ombra tace, e ne sfuma al cielo nero un chiarore ampio e fugace. Pace, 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 pace nella bianca oscurità. Quindicesimo, nevicata. Nevica, l'aria brulica di bianco, la terra è bianca, neve sopra neve, gemono gli olmi a un lungo mugghio stanco, cade del bianco con un tonfo lieve. E le ventate soffiano di schianto e per le vie mulina la bufera, passano bimbi, un balbettio di pianto, passa una madre, passa una preghiera. Sedicesimo, notte dolorosa. Si muove il cielo tacito e lontano, la terra dorme e non la vuol destare, dormono l'acque, i monti, le brughiere, ma no, che sente sospirare il mare, gemere sente le capanne nere, v'è dentro un bimbo che non può dormire, piange e le stelle passano pian piano. Diciassettesimo, notte di vento. Allora sentii che non c'era, che non ci sarebbe mai più. La tenebra vidi più nera, più lugubre udii la bufera. Venia come un volo di spettri, gridando ad ogni empito più. Un fragile squillo di vetri seguiva quegli ululi tetri. Oh, solo nell'ombra che porta quei gridi, chi passa laggiù? Oh, solo nell'ombra già morta per sempre, chi batte alla porta? Diciottesimo, la baia tranquilla. Getta l'ancora, amor mio, non un'onda in questa baia. Quale assiduo sciacquio fanno l'acque tra la ghiaia? Vien dal lido solatio, vien di là dalla giuncaia, lungo vien, come un addio, un cantar di marinaia. Tra le vetrici e gli ontani vedi un fiume luccicare, uno stormo di gabbiani nel turchino biancheggiare e sul poggio più lontani i cipressi neri stare. Mare, mare, dolce là dal poggio azzurro, il tuo urlo e il tuo sussurro. Fine del capitolo ventunesimo. Il bacio del morto, capitolo ventiduesimo di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, gennaio 2008. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo ventiduesimo. Il bacio del morto. È tacito e grigio il mattino. La terra ha un odore di funghi, di gocciole è pieno il giardino. Immobili tra la leggera caligine gli alberi, lunghi lamenti di vaporiera. I solchi ho nel cuore, i sussulti, d'un pianto sognato, parole, sospiri avanzati ai singulti, un solco sul labbro che duole. Chi sei che venisti coi lievi tuoi passi da me nella notte? Non so, non ricordo, piangevi. Piangevi, io sentii per il viso mio piangere fredde, dirotte, le stille dall'occhio tuo fiso su me. Io sentii che accostavi le labbra al mio labbro a baciarmi, e invano volli io levar gravi le palpebre, gravi due marmi. Chi sei? Donde vieni? Presente tuttora? Mi vedi? Mi sai? E lacrimi tacitamente? Chi sei? Trema ancora la porta. Certo eri di quelli che amai, ma forse non so che sei morta, né so come un'ombra d'arcano tra l'umida nebbia leggera io senta in quel lungo lontano saluto di vaporiera.
Fine del capitolo 22. La notte dei morti. Capitolo 23 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Città di Castello, dicembre 2007. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo 23. La notte dei morti. La casa è serrata, modesta. Ne fuma alla luna il camino. Non filano o torcono, è festa. Scoppietta il castagno, il paiolo borbotta. Sul desco c'è il vino, cui spilla il capoccio da solo. Intanto essi pregano al lume del fuoco, via via la corteccia schizza arida, mormora il fiume, con rotto fragore di breccia. È forse, io non odo, non sento che il fiume passare, portare quel mormore al mare, d'un lento vegliardo la tremula voce che intuona il rosario, e che pare che venga da sotto una croce, da sotto un gran peso, da lunge. Quei poveri vecchi bisbigli, sonora una romba raggiunge col trillo dei figli dei figli. Oh, i morti! Pregarono anch'essi la notte dei morti per quelli che tacciono sotto i cipressi. Passarono, o cupo tinnito di squille dagli ermi castelli, o fiume dall'inno infinito. Passarono, sopra la luna che tacita sembra che chiami, io vedo passare un velo, una breve ombra, ma bianca, di sciami. Fine del capitolo 23. I due cugini. Capitolo 24 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, gennaio 2008. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo 24. I due cugini. Si amavano i bimbi cugini. Pareva un incontro di loro, l'incontro di due lucherini, volavano. Nell'abbracciarsi i tocchi cadevano e l'oro mescevano i riccioli sparsi. Poi l'uno appassì, come rosa che in boccio appassisce nell'orto, ma l'altra, la piccola sposa, rimase del piccolo morto. Tu, piccola sposa, crescesti, man mano intrecciavi i capelli, man mano allungavi le vesti. Crescevi sott'occhi che negano ancora, ed i petali snelli cadevano, il fiore già lega. Ma l'altro non crebbe. Dal mite suo cuore, ora, senza perché, fioriscono le margherite, e il non ti scordar di me. Ma tu l'ami, lo vedi, lo chiami, la senti da lunge la fretta dei taciti piedi. Tu l'ami, egli t'ama tuttora, ma egli col capo non giunge al seno tuo nuovo che ignora. Egli esita, avanti la pura tua fronte ricinta d'un nimbo, piangendo l'antica sventura, tentenna il suo capo di bimbo. Fine del capitolo 24. Placido. Capitolo 25 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, gennaio 2008. Mirice, di Giovanni Pascoli. Capitolo 25. Placido. Io dissi a quel vecchio: dove? Io cercavo un fanciullo mio buono, smarrito, il mio Placido, mio.
cercavo quegli occhi, un cipresso, co quali chiedeva perdono di vivere, d'esserci anch'esso. Cercavo, ero giunto, era quello per certo il paese azzurrino suo, monti, una selva, un castello, poi monti, più su San Marino. Nel chiuso, una croce, noi soli tre sera, non c'era altro fiore che l'oro di due girasoli. Nel chiuso non c'era altra voce, rammento, che il cupo stridore d'un fuco ronzante a una croce. E qualche fruscio di virgulto al passo del vecchio, che aveva le chiavi, ed un tratto, un singulto di lei, di Maria, che piangeva. E infine, guardandosi attorno, qui, disse quell'uomo, a Sogliano la torre sonò mezzogiorno. Stridevano gli usci, i camini fumavano tutti, lontano s'udiva un vocio di bambini. È lui? Qui, mi disse, non vede? Io vidi, tra il grigio becchino e noi, vidi un nero al mio piede, di terra scavata il mattino. Fine del capitolo 25. Tramonti, capitolo 26 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, gennaio 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 26. Tramonti. Primo, la sirena. La sera, fra il sussurrio lento dell'acqua che succhia la rena, dal mare nebbioso un lamento si leva, il tuo canto, o sirena. E sembra che salga, poi rompa in un gemito grave, e l'onda sospira tra l'alga, e passa una larva di nave, un'ombra di nave che sfuma nel grigio, ove muore quel grido, che porta con sé nella bruma dei cuori che tornano al lido che fugge, che scese già nella caligine, via, che porta via tutto, le chiese che suonano l'Ave Maria, le case che su per la balza nel grigio traspaiono appena, e l'ombra del fumo che s'alza, tra forse il brusio della cena. Secondo, piano e monte. Il disco grandissimo pende rossastro in un latte d'opale e intaglia le case ed accende i lecci nel nero viale, che fumano come foreste di polvere gialla e vermiglia. S'annuvola in rosa e celeste quel botro color di conchiglia. Qua lampi di vetri, qua lente cantate, qua grida confuse, là placido il muto oriente nell'ombra dei monti si chiuse. Si vedono opache le vette, è pace e silenzio tra i monti, un breve squittir di civette, un murmure lungo di fonti, via via con fragore interrotto si serra la casa tranquilla, è chiusa nel bianco salotto, la tacita lampada brilla. Fine del capitolo 26. Il cuore del cipresso. Capitolo 27 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, gennaio 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 27. Il cuore del cipresso. O cipresso, che solo è nero stacchi dal vitreo cielo sopra lo sterpeto irto di cardi e stridulo di biacchi. In te sovente, al tempo delle more, odono i bimbi un pispillio secreto come d'un nido che ti sogni in cuore. L'ultima cova.
tu canti sommesso mentre s'allunga l'ombra taciturna nel tristo campo, quasi ermo cipresso, ella ricerchi tra quei bronchi un'urna. Più brevi i giorni, e l'ombra ogni dì meno s'indugia e cerca irrequieta al sole, e il sole è freddo e pallido il sereno. L'ombra ogni sera prima entra nell'ombra, nell'ombra ove le stelle errano sole, e il rovo arrossa e con le spine ingombra tutti i sentieri, e cadono già rogge le foglie intorno. Indifferente oscilla l'ermo cipresso, e già le prime piogge fischiano, ed il libeccio ulula e squilla. E il tuo nido, ulula forte il vento e turta e ti percuote a lungo, tu sorgi e resti, simile alla morte. E il tuo cuore, orrida trebbia l'acqua ai miei vetri, e là ti vedo lungo, di nebbia nera tra la grigia nebbia. E il tuo sogno, la terra, ecco, scompare. La neve, muta a guisa del pensiero, cade. Tra il bianco e tacito franare tu stai, gigante, immobilmente nero. Fine del capitolo 27. Alberi e fiori. Capitolo 28 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, febbraio 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 28. Alberi e fiori. Primo. Fior d'acanto. Fiore di carta rigida, dentato, i petali di fini aghi, che snello sorgi dal cespo, come un serpe alato da un capitello. Fiore che ringhi dai diritti scapi con bocche tue di piccoli ippogrifi. Fior del poeta, industria te d'api schifa, e tu schifi. L'ape te sdegna, piccola e regale, ma spesso io vidi l'ape legnaiola celare il corpo che riluce, quale nera viola, dentro il tuo duro calice, e rapirti non so che buono, che da te pur viene, come le viti di tra i sassi e i mirti di tra l'arene. Lo sa la figlia del pastor, che vuoto un legno fende, e lieta pasce quanto miele le giova, il tuo nettare ignoto fiore d'acanto. Secondo, nel giardino. Nel mio giardino, là nel canto oscuro, dove ora il pettirosso tintinnia, col gelsomino rampicante al muro c'è la gaggia. E or che ottobre dentro la vermiglia foresta il marzo rende morto al suolo, e sembra marzo, come rassomiglia bacca a bocciuolo, alba a tramonto. Nelle tenui trine luna si stringe al roseo vespro, quando l'altro i suoi fiori candide stelline apre alitando, ed al sospiro dell'Ave Maria, quando nel bosco dalle cime nude il dì s'esala, il cuore in una pia ombra si chiude, e l'anima in quell'ombra di ricordi apre corolle che in bocciar non vide, e l'ombra di fior d'angelo e di fior di spina sorride. Terzo, nel parco. Certo il signore e la chiomata moglie partì pe campi che già il tordo zirla, muto tra un'ampia musica di foglie, dolce sentirla d'autunno a tarda notte se il libeccio soffia con lunghi fremiti sonori. Muto è il palazzo, sode un cicaleccio di tra gli allori, un cicaleccio d'onde acuti appelli s'alzano come strilli di piviere. Il gatto è fuori, ruzzano i monelli del giardiniere. Torvo, aggrondato, il candido palazzo formicolare a piedi suoi li mira,
e si necheggia un cupo a quel rombazzo battito d'ira. Ma non s'adira il giovinetto all'oro, il leccio, il pioppo tremulo ed il lento salice. A prova corrono con loro, cantano al vento. Quarto, rosa di macchia. Rosa di macchia che dall'irta rama ridi non vista a quella montanina, che stornellando passa e che ti chiama rosa canina. Se sottil mano i fiori tuoi non coglie, non ti dolere della tua fortuna. Le invidiate rose cento foglie colgano a una al freddo sibilar del vento che l'arse foglie a una stacca. Irto il rosaio dondolerà lento senza una bacca. Ma tu di bacche brillerai nel lutto del grigio inverno. Al rifiorir dell'anno i fiori nuovi a qualche vizzo frutto sorrideranno. E te, col tempo, stupirà cresciuta quella che all'alba svolta già leggera col tuo stornello, e risalirà muta, forse, una sera. Quinto, per Vinca. So perché sempre ad un pensier di cielo misterioso il tuo pensier s'avvinca. Sì come stelo tu confondi a stelo, Vinca per Vinca. Io ti coglieva sotto i vecchi tronchi, nella foresta d'un convento oscura, o presso l'arche, tra vilucchi e bronchi lungo la mura. Solo tra l'arche errava un cappuccino, pareva spettro da quell'arche uscito, bianco la barba e gli occhi d'un turchino vuoto, infinito, come il tuo fiore. E io credea vedere occhi di cielo dallo sguardo fiso, d'anacoreti allo svoltar tra nere ombre improvviso. E il bosco alzava al palpito del vento una confusa e morta salmodia, mentre squillava grave dal convento l'Ave Maria. Sesto, il dittamo. Dittamo nato all'umile finestra, donde per Corpus Domini sorrisi alla soave tra fior di ginestra e fior d'alisi processione. Io so di te che immensa virtù possiedi ne chiomanti capi, cespolanoso e dolezzante, mensa ricca dell'api. Te con la freccia tremolante al dosso cerca nei monti il daino selvaggio, farmaco certo, di lui segue un rosso rigo il viaggio. Dittamo blando per la mia ferita, l'avete o balze degli aerei monti dove nell'alto piange la romita culla dei fonti? Bianche ai dirupi pendono le capre, l'aquila passa nera e solitaria, sibila l'erba inaridita, s'apre sotto il piè l'aria. Settimo, edera fiorita. Quando di maggio tu le dolci sere imbalsamavi co tuoi fiori ornello, era un sussurro alle finestre nere del paesello, non ti rincrebbe d'un infermo arbusto che, mosso anch'egli da dolcezza estiva, con le sue foglie come cuori al fusto lento saliva. Non ti rincrebbe. Ed ora che gelata la tramontana soffia e che traspare già dalle porte chiuse la fiammata del focolare, ora che il verno spoglia le foreste e le tue foglie per le vie disperde, o vecchio ornello, te ricopre e veste l'edera verde. Sui rami nudi i fiori suoi ti pone, tra verdi e gialli piccoli, com'era la tua fiorita morta, illusione di primavera. Nono, il castagno. Quando sfioriva e rinverdiva il melo, quando s'apriva il fiore del cotogno e il greppo azzurro somigliava a un cielo visto nel sogno, brullo io te vidi. E già per ogni ripa erano colte tutte le viole, e tu lasciavi ai cesti e dalla stipa tutto il tuo sole. E, pio castagno, i rami dalla bruma ancora appena e dal nevischio vivi, a mano d'una lieve spuma verde coprivi. Ma poi, vedendo sotto il fascio greve le montanine tergersi la fronte, tu che le sai da quando per la neve scendono il monte, ecco,
pietoso tu di lor tessesti lungo i torrenti all'orlo dei burroni una fredda ombra che gemé di mesti cannareccioni. E qualche cosa già nell'aspro cardo chiuso ascondevi, come l'avo buono che nell'irsuta mano cela un tardo facile dono. Ai primi freddi, quando il buon villano rinumerò tutti i suoi bimbi al fuoco, e con lui lungamente il tramontano brontolò roco. E tu, quei cardi, in mezzo alle procelle, spargesti sopra l'erica ingiallita, e li schiudevi per pietà di quelle povere dita. Tutti spargesti i cardi, irti, e le fronde fragili, e tutto portò via festante la grama turba. Nudo con le monde rame o gigante stavi e vedevi tu la vite e il melo vestiti d'oro e porpora al riflesso già delle nevi e per lo scialbo cielo nero il cipresso. Per te i tuguri sentono il tumulto or del paiolo che inquieto oscilla, per te la fiamma sotto quel singulto crepita e brilla. Tu, pio castagno, solo tu l'assai doni al villano che non ha che il sole. Tu solo il chicco, il buon di più, tu dai alla sua prole. Ha da te la sua bruna baccherella, tiepido il letto, e non desia la stoppia. Ha da te l'avo tremulo, la bella fiamma che scoppia. Scoppia con gioia stridula la scorza dei rami tuoi, co frutti tuoi la grata pentola brontola. Il vento fa forza nell'impannata. Nevica sulle candide montagne, nevica ancora. Lieto è l'avo, e breve augura e dice: tante più castagne, quanta più neve. Decimo, il pesco. Penso a Livorno, a un vecchio cimitero di vecchi morti, ove a dormir con essi niuno più scende, sempre chiuso, nero d'alti cipressi. Tra i loro tronchi, che mai niuno vede, di là dall'erto muro, e delle porte c'hanno obliato i cardini, si crede morta la morte, anch'essa. Eppure, in un bel dì d'aprile, sopra quel nero vidi roseo, fresco, vivo, dal muro sporgere un sottile ramo di pesco. Figlio d'ignoto nocciolo, d'allora sei tu cresciuto tra gli ignoti morti? Ed ora invidi i mandorli che indora l'alba negli orti? O di cipressi, gracile, selvaggio, dimenticati, col tuo riso allieti, tu trovatello in un eremitaggio d'anacoreti? Undicesimo. Canzone di nozze. Guardi la vostra casa sopra un rivo, sopra la stipe, sopra le ginestre, ed entri l'eco d'un gorgheggio estivo dalle finestre. Dolce dormire con nel sogno il canto dell'usignuolo, e sian sotto la gronda rondini nere, dolce avere accanto chi vi risponda sul far dell'alba quando voi direte pian piano: è vero che non sei più soli? Sì, sì, diranno, vero, ver. Che liete grida, che voli sul far dell'alba quando tutto ancora sembra dormir dietro le imposte unite. Sembra e non è. Voi sì, forse, in quell'ora, madri, dormite. Sognate biondo, nelle vostre teste non un fil bianco. Bianche nel giardino sono, sì, quelle ch'ora vi tendeste fasce di lino. Dodicesimo. I gigli. Nel mio villaggio, dietro la Madonna dell'Acqua, presso a molti pii bisbigli, sorgono sopra l'esile colonna verde i miei gigli, miei, che a deporne i tuberi in quel canto del suo giardino fu mia madre mesta. T'altri è il giardino, di mia madre è tanto, nulla più resta. Sono tanti anni, ma quei gigli ogni anno escono ancora a biancheggiar tra folti cesti d'ortica, ed ora, ora saranno forse già colti. Forse già sono sull'altar, lì presso, a chieder acqua, or che mi è tutto il grano, per il gran turco. E nel pregar sommesso meridiano, guardando i gigli, alcuna ebbe un fugace ricordo. E chiede che Maria mi porti,
nella mia casa per morirvi in pace presso i miei morti. Fine del capitolo 28. Colloquio, capitolo 29 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, marzo 2008. Mirice di Giovanni Pascoli, capitolo 29, colloquio. Brulli, pioppi nell'aria di viola sorgono sopra i lecci, sfavillando come oro. Sopra il tetto della scuola si sfrangia un orlo a fiocchi rosei, quando, lieve come un sospiro, entra. Poi sola, bianca, le mani al cuore ristà ansando. Gira gli occhi. Dov'è la famigliuola? E ha sui labbri il suo sorriso blando, ma piange. Oh sì, son quello, il tuo Giovanni, un po' mutato. Oh madre seppellita, che gli altri lasci oggi per me, parliamo. Io devo dirti cosa da molti anni chiusa dentro, e non piangere. La vita che tu mi desti, o madre, tu, non l'amo. Non piangere. È uno sforzo così mesto viverla senza te, questa tua vita. Ad ogni gioia è tanto dolor questo subito ricordar te seppellita. Dai sogni, oh brevi, della gioia desto io mi ritrovo a piangere infinitamente con te. Morire, così presto. Partire, oh madre, come sei partita, tu non dovevi, con quegli occhi in pianto, con quella bimba che parlava appena. Dovevi, o madre pia, dirlo a Dio padre che non potevi, e ti lasciasse, e intanto te la guarisse Dio quella tua vena che ci si ruppe nel tuo cuore, o madre. Non piangere, sarebbe così bello questo mondo dorato di mistero, sarebbe la tua vita come un sentiero con l'erba intatta all'ombra dell'ornello, e nuova tu saresti anche al lamello, anche al frullo d'un passero ciarliero, ma rasentando il muto cimitero ti fermeresti pallida al cancello. E io direi del sonno delle larve che sognano ali e delle siepi tetre c'hanno nel sonno grappoli di fiori. Pianger ti lascerei di ciò che sparve. Indi sorrideremo anche alle pietre bianche là tra cipressi e sicomori. Ma tu piangi come non ti vidi piangere mai nel dolce viso attento. Ma se lo so con che dolce lamento chiedevi al cielo e con che fiochi gridi che ti lasciasse. Quali madri nidi lasciano soli pigolare al vento? S'era per mamma t'avrei qui, lo sento, viva, lo so, perdonami, sorridi. Ma se lo so, fioccava senza fine, e tu tra i ceri, con la morte accanto, sentendo gli urli della tramontana, parlavi ancora delle due bambine, cui non potevi intanto cucire i piccoli abiti di lana. Ma sì, la vita mia, non piangere, ora non è poi tanto sola e tanto nera. Cantò la cinga allegra in su l'aurora, cantava a mezzodì la capinera. I canarini cantano la sera per la mia cena piccola e canora. Poi nell'orto vedessi a primavera come il ciclame e l'ulivella odora. I gerani vedrai messi al coperto dal gelo, qualche foglia alla cedrina, ricordi l'erba che piaceva a te. Sorridi a questo sbatter d'usci? È certo Ida tua che sfaccenda oggi in cucina. E Maria? Maria prega oggi per me. Fine del capitolo 29. In cammino, capitolo 30 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org.
registrato da Sergio Baldelli a Roma, marzo 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 30. In cammino. Siede sopra una pietra del cammino a notte fonda nel nebbioso piano e tra la nebbia sente il pellegrino le foglie secche stridere pian piano. Il cielo geme, immobile, lontano, e l'uomo pensa: non sorgerò più. Pensa, un'occhiata quale passeggero, vana, agettata, a passeggero in via, è la sua vita, e impresse nel pensiero l'orma che lascia il sogno che s'oblia. Un'orma lieve, che non sa se sia spento dolore o gioia che non fu, ed ecco, quasi sopra la sua tomba siede, tra l'invisibile caduta, passa uno squillo tremulo di tromba che tra la nebbia nel passar saluta. Squillo che viene d'oltre l'ombra muta, d'oltre la nebbia, di più su, dove serene brillano le stelle sul mar di nebbia, sul fumoso mare in cui t'allunghi in pallide fiammelle, tu, lento carro, e tu, stella polare, passano squilli come di fanfare, passa un nero triangolo di gru. Tra le serene costellazioni vanno, e la nebbia delle lande strane, vanno incessanti a tiepidi valloni, a verdi oasi, ad isole lontane, a dilagate cerule fiumane, vanno al misterioso Timbuktu. Sono passate, ma la testa alzava dalla sua pietra intento il pellegrino a quella voce, e tra la nebbia cava riprese il suo bordone e il suo destino. Tranquillamente seguitò il cammino dietro lo squillo che vania laggiù. Fine del capitolo 30. Ultimo sogno. Capitolo 31 di Mirice. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario, visitate il sito LibriVox.org. Registrato da Sergio Baldelli a Roma, marzo 2008. Mirice di Giovanni Pascoli. Capitolo 31. Ultimo sogno. Da un immoto fragor di carriaggi ferrei, moventi verso l'infinito, tra schiocchi acuti e fremiti selvaggi, un silenzio improvviso. Ero guarito. Era spirato il nembo del mio male in un alito, un muovere di ciglia. E vidi la mia madre al capezzale. Io la guardava senza meraviglia. Libero. Inerte, sì, forse, quand'io le mani al petto sciogliere volessi, ma non volevo. Udivasi un fruscio sottile, assiduo, quasi di cipressi, quasi d'un fiume che cercasse il mare inesistente, in un immenso piano. Io ne seguiva il vano sussurrare, sempre lo stesso, sempre più lontano. Fine del capitolo 31. Fine di Mirice di Giovanni Pascoli. Registrato da Sergio Baldelli a Roma 2007-2008.